Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Sabato 26 ottobre fu una settimana molto piovosa, molto problematica, soprattutto perché c'è chi non rispetta anche le persone che cercano di fare del bene, ognuno per la sua strada, e così non andiamo da nessuna parte purtroppo. E quelli che ne pagano più le conseguenze sono le fragilità. Le fragilità che adesso vengono anche strumentalizzate, lo dico io perché siamo in campagna elettorale e adesso tutto fa brodo purché prendere i voti delle fragilità, i voti degli sportivi, i voti dei commercianti, i voti degli artigiani. L'importante è prendere voti, poi ci dimenticheremo, ma intanto ci facciamo vedere e facciamo vedere che ascoltiamo. Attenzione, attenzione, attenzione. Ne parleremo questa mattina invece con fragilità anche fisiche, a volte non sai dove andare, cosa fare, adesso come mi comporto, liste d'attesa. Ne parliamo con la dottoressa Valentina Martin, una dottoressa che veramente voi avete già conosciuto, che sta cercando di fare il meglio per se stesso, ma soprattutto mette al centro il paziente, la persona che ha bisogno. Perciò grazie dottoressa Martin di essere qui. Saluto anche Domenico Telesca, referente colletta alimentare di Treviso. Ciao Domenico, come stai? Bene Mirella, sto bene, saluti a tutti. Grazie, anche con Domenico ci diamo del tu perché voi lo avete già visto, noi collaboriamo da anni assieme, cerchiamo di dare un po' di ossigeno, diciamo, a quelle persone che non riescono neanche più a fare la spesa nonostante 2 stipendi, perché qualcuno non ha capito che i poveri sono le famiglie, ormai le famiglie che non riescono neppure più a sopravvivere, e se non ci fosse questo mondo del volontariato sarebbe molto dura. Allora io inizierei proprio, grazie Domenico Telesca, e poi parleremo della colletta che sarà fatta qua a novembre. Allora io partirei proprio dalla dottoressa. Di cosa si occupa? Ma chi non la conosce, sentiamo cosa fa la dottoressa Valentina Martin. Sì, grazie Mirella dell'invito e grazie per la sensibilità che sempre dimostra verso la patologia che io tratto. Io sono una geriatra di nascita, quindi mi occupo di anziani, però nella mia quotidianità mi occupo della vulnologia. Che cos'è la vulnologia? La vulnologia è una disciplina che si occupa di studiare e di curare le ulcere di difficile guarigione. Cosa sono le ulcere? Le ulcere sono delle ferite della pelle che si possono presentare in tutto il corpo, ok? Che possono avere cause di tipo diverso e che fanno fatica a guarire per diversi motivi. Colpiscono sia i giovani che i meno giovani, ok? Ci sono anche molti bambini purtroppo che ne sono affetti. Recentemente sono stata a fare una masterclass a Roma proprio per capire qualcosa di più anche sulle ulcere dei bambini, e purtroppo ci sono anche molti bambini che hanno delle ulcere perché vengono maltrattati, ci sono dei bambini che nascono prematuri e che hanno delle ulcere perché devono avere dei presidi particolari tipo dei respiratori o quant'altro che li costringono fermi e quindi hanno una pelle molto delicata e portano questi, e anche molti bambini che presentano tipo delle ustioni o che arrivano da luoghi lontani come quelli dell'Ucraina, che naturalmente vanno incontro a delle problematiche come lo scoppio delle bombe o quant'altro, e quindi è una malattia purtroppo che è molto diffusa, e rispetto a quando io sono arrivata qua in Veneto ormai 15 anni fa devo dire che sta avendo veramente sempre un ruolo più importante, perché purtroppo queste patologie sono sempre più frequenti. Si pensa sempre che le piaghe siano degli anziani, come dicevo, però vi ho già detto appunto che esistono nei bambini ed esistono anche nelle persone giovani. Mi viene per esempio da dire che ci sono tante persone, soprattutto donne, sclerodermiche. La sclerodermia è una malattia autoimmunitaria, ok, che colpisce molte donne, che hanno delle ulcere dolorosissime a livello delle mani, delle dita delle mani e dei piedi, e sono molto difficili da guarire. Ecco. Molto chiara, dottoressa. L'unica cosa però che vorremmo anche capire, dottoressa, se queste fragilità hanno dei punti di riferimento, cioè sanno che ci sono queste possibilità di essere curate anche all'interno degli ospedali, oppure io so che lei viene chiamata in vari posti, ma non è che ci sono come tante perle come lei che
hanno capito l'importanza invece di queste ulcere. Prego. Sì, allora diciamo che nella nostra ULSS c'è stata una sensibilità particolare ed è stato istituito l'ULSS 2, esatto, Marca Trevigiana, è stato istituito questo ambulatorio, che è un ambulatorio che si trova a Borgo Cavalli, che è un ambulatorio di secondo livello. Cosa vuol dire? Vuol dire che il paziente, quando ha un problema, ha come primo punto di riferimento il medico di medicina generale, che è il nodo, il punto centrale. Poi il medico di medicina generale può decidere dove mandare l'utente. Come primo step abbiamo gli infermieri, che possono essere o all'interno degli studi dei medici di medicina generale oppure a livello distrettuale, che sono degli ambulatori, diciamo così, di primo livello, che fanno un'iniziale scrematura. Io collaboro molto anche con questi infermieri, cercando di dare dei suggerimenti e cercando di fare in modo che l'approccio sia il più possibile omogeneo, perché è importante anche che tutti viaggiamo verso la stessa linea e verso la stessa meta. Se poi ci sono delle difficoltà, esiste l'ambulatorio di secondo livello, che è questo ambulatorio appunto che c'è a Borgo Cavalli, che è il mio, dove ci sono io come medico, e ci sono degli infermieri che collaborano con me, che sono degli infermieri esperti. Se poi non basta ancora, c'è un terzo livello, che è quello ospedaliero, che è determinato appunto da degli ambulatori specialistici, che sono l'ambulatorio del piede diabetico, l'ambulatorio dermatologico, della chirurgia plastica e vascolare. E quindi si cerca in questa maniera di fare rete. Quello che io credo che sia importante è innanzitutto ricordare che al di sopra della piaga c'è sempre una persona, e quindi la persona va presa in carico nella sua completezza. Questa è una cosa imprescindibile, fondamentale, perché è inutile curare una piaga se non si sa il perché questa persona ha una piaga. Tante volte la persona ha il diabete, tante altre volte ha un'insufficienza venosa, altre volte ancora ha delle altre malattie, tante volte non mangia in maniera sufficiente, non porta la scarpa giusta, e quindi bisogna fare una valutazione complessa. Quindi le varie figure danno la risposta completa all'utente, che deve essere sempre al centro della nostra quotidianità. Ed è quello che io sento dalle telefonate, essere al centro della comunità, specialmente i fragili, i meno giovani, perché non riescono neanche ad operare questi nuovi strumenti, questa nuova tecnologia, perciò capite la difficoltà che fanno. Conosciamo anche Domenico Telesca, prego Domenico. Allora, intanto saluto tutti quanti, come ho detto prima. Io sono qui perché mi ha invitato, ma perché a breve ci sarà la giornata della colletta alimentare. È una iniziativa che ormai è stabile da moltissimi anni, lo facciamo davanti ai supermercati. Quest'anno sarà il sabato 16 novembre. Ed è un'iniziativa particolare perché consente a tantissimi volontari di poter in prima persona adoperarsi proprio per quelle fragilità di cui parlavi tu prima, fragilità che significa, appunto, anche volendo ritornare su quello che dicevi tu, delle fragilità anche non così evidenti. Non immaginiamo solo il povero classico, ma ci sono famiglie che fanno fatica ad arrivare a fine mese. Ecco, il banco alimentare ha questa caratteristica di cercare di aiutare le associazioni che sul territorio hanno questo compito, quello di aiutare queste fragilità, come magari appunto fai anche tu. È un'iniziativa che appunto nasce all'interno di una realtà come quella dei banchi alimentari e che una volta all'anno vuole in qualche modo anche far conoscere la realtà della fragilità alimentare attraverso una testimonianza, un racconto di quello che succede e soprattutto incontrando davanti al supermercato chi fa la spesa, chiedendo un aiuto. Si va al supermercato, se uno vuole acquista un prodotto, ce lo riporta fuori, ce lo dona, noi poi lo raccogliamo e lo distribuiamo alle associazioni che aiutano sul territorio chi è in difficoltà. Senti Domenico, una cosa volevo chiederti, non ti sembra che ormai la burocrazia sta colpendo anche noi, anche questo mondo del volontariato che è in prima linea
per cercare di dare respiro, un po' di ossigeno a queste famiglie tramite i banchi e gli empori solidali, anche le parrocchie. E non ti sembra che qualcosa si è rotto, nel senso che arrivano pochissimi aiuti dai banchi, quelli nazionali? Noi abbiamo Verona, abbiamo Udine, però sempre meno prodotti, pochissimi prodotti di ottima qualità, nel senso che non possiamo dare solo biscotti, dobbiamo cercare di dare una borsa dignitosa a queste persone, che stiamo parlando di persone che non riescono a fare la spesa. Questi supermercati che ormai vendono tutto 3x8, 8x8, 64, però alla fine a noi non arriva più niente, mentre prima la roba in scadenza arrivava, riuscivi ad andarla a prendere, la gestivi, anche perché delle volte preferibilmente. Cosa è successo secondo te? Pensando a tutte le tonnellate di cibo che vanno sprecate tutti i giorni, c'è qualcosa che non ingrana? Cioè io devo comprare tutto grazie a questa grande famiglia, ma non riesco ad arrivare coi numeri che ho una volta al mese a soddisfare le esigenze. E non ti sembra che forse siamo in troppi che raccogliamo, non c'è una fascia ben precisa chi deve raccogliere e fare questo, perché se ormai tutti facciamo tutte, alla fine non ce n'è più per nessuno. Cosa ne pensi tu che da anni gestisci queste importanti anche collette? Vedete che si fanno le collette appunto per rimpinguare queste casse che sono vuote. Prego. Allora, da un lato hai ragione, nel senso che è vero che c'è una difficoltà nel riuscire a raccogliere il cibo, alle volte non è neanche legato a condizioni burocratiche, ma a situazioni oggettive, cioè molto spesso le aziende che un tempo erano aziende che avevano anche delle eccedenze, che avevano la necessità di dover smaltire, cosa che adesso avviene con minore frequenza, proprio perché hanno anche migliorato la loro linea produttiva. Questo non significa però che va tutto bene. Sicuramente c'è anche un problema burocratico. Adesso in quest'ultimo periodo quelle che sono le eccedenze della Comunità Europea o quelle nazionali hanno subito un rallentamento, e questo chiaramente ha creato anche delle difficoltà, perché ci sono anche questi canali di approvvigionamento. Quello che dico è che quello che serve è proprio una maggiore collaborazione tra le associazioni. Faccio un altro esempio: anche noi Banco Alimentare abbiamo 21 sedi in tutta Italia. Ultimamente abbiamo cominciato anche tra di noi a collaborare, nel senso che ciò che in un banco manca magari riusciamo a trovarlo presso un'altra sede. È una modalità che abbiamo imparato e che vorremmo in qualche modo che diventasse un po' il modo con cui ognuno operi in un ambito così particolare. Credo che bisogna tenere presente un fatto, che siamo tutti volontari, cerchiamo in qualche modo di sopperire ad un'esigenza che è quella primaria, quella del cibo. Ci rendiamo conto che il nostro è un compito da una parte delicato, ma piccolo rispetto alle realtà e alle difficoltà. Però credo che la cosa fondamentale sia, come sempre accade, non farsi schiacciare dalla difficoltà, ma cercare in tutti i modi di collaborare tra tutte le realtà, sia quelle pubbliche che quelle private, nel tentativo di tenere presente chi aiutiamo, perché se uno ha presente chi è la persona ultima a cui noi stiamo destinando il nostro aiuto, diventa più semplice. Se io guardo chi ha la difficoltà davanti, credo che sia più semplice riuscire a superare anche quella fatica che ognuno di noi ogni giorno deve affrontare
fatica di tempo che deve dedicare, di anche in qualche modo inventarsi delle opportunità per poter trovare anche l'occasione nuova per rintracciare dove c'è l'eccedenza e portarla fino a chi veramente ha bisogno. Ti ringrazio Domenico per aver capito l'importanza che anche a casa sappiano in che acque stiamo navigando, perciò il messaggio che voglio dare questa mattina: ricordatevi del 16 novembre dove ci sarà questa colletta e cercate di donare, basta poco sapete, però se tutti quanti fanno e hanno capito l'importanza di questa goccia in un oceano che siamo noi, forse riusciremo a soddisfare le esigenze di queste famiglie che, ve lo posso assicurare, proprio non ce la fanno più. 6 milioni di poveri dovrebbero far riflettere, invece qualcuno ancora si pone delle domande se ci sono e non ci sono, pensate voi, e sono anche imprenditori questi. Allora sentiamo anche il nostro Rinaldo da Venezia, vai Rinaldo. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Vorrei che ti mi spiegassi come mai tutte le brave persone caritatevoli e fare il bene e solo nella tua trasmissione e la poca visibilità su altre, solo nella tua trasmissione le brave persone, vuol dire che ne sei tante, perché tu ne porti 6 e 7 ogni giorno queste persone così. Bisogna che se ricordiamo di aiutarli, che aiutare loro, se aiutiamo anche gli altri, perché se mettiamo le cuori padre, insomma è il solito discorso. Allora Mirella, mi dispiace, perché nel mio mestiere che faccio, cioè frutta e verdura, nel tuo banco alimentare, potrei fare tante robe, però non ho macchine, non sono veneziano, non ho macchine, lo so che banche, vabbè, come carciofi, minestroni, peperonati, parecchiate, tante robe, ma di tutto si può fare, e so anche il sistema per mantenerla questa roba. Purtroppo non posso venire, però anche il 16 novembre che fa il banco dovrei farlo ogni mese, non una volta all'anno, perché è Natale, ci sentiamo tutti più buoni. E la gente la fanno dal 1 gennaio al 31 dicembre, chi che poi fa qualcosa, senza visibilità, non è importanza, un pacco di spaghetti, un pacco di zucchero. Le volte mi vedo ai supermercati, mi metto il pacco di pasta e cosa ti chiede da 3 euro e roba, cosa ti ha fatto? Ti ha salvato il mondo. Però qualcosa come che dici sì, e a Giosetta spacca la piera, e a Giosa continua rompe la piera. E ora mettiamoci una mano non sul cuore, sul portafoglio, che non c'è, costiga da 1 euro, 2 euro, 5 euro, cosa vuoi che sia. Voglio dire, anche se sono povero, contevo da 10 euro per un altro povero, mi sento meglio che a me. E dopo tutta sta roba che va buttata via, a parte che adesso è un altro discorso, perché i prezzi, ma sapete cosa che costa la frutta e verdura? I cacchi 4,90 euro, che è un insulto, e ti spiego anche perché. Frutti, che sono deperibili, va bene? Cosa ti vendi un cacco a 5 euro, tio? Che dura un giorno il cacco, vendi un prezzo, ma dove dico, ho fatto una vita sul mestiere qua, ma da dove questi prezzi? Le robe impossibili. Grazie Rinaldo, sei stato molto chiaro e ti ringrazio anche per il tuo supporto virtuale, perché è un supporto virtuale, ma fa bene, sai, sentire anche queste parole, perché l'importante è capire il bisogno che c'è nel nostro paese. Allora, sentiamo anche la dottoressa veramente cosa ne pensa, soprattutto di quello che ha detto Rinaldo e anche che ha detto Telesca. Cos'è la povertà? La povertà è anche quella povertà di spirito, perché te l'hanno tolto, non riesci più a reagire,
non riesci più a curarti e perciò nel momento che non ti curi più vuol dire che sei in depressione perché non hai la possibilità di farlo. Ecco, io quando ieri ho sentito che bisognerebbe metterli specializzandi, vorrei sentire anche la dottoressa, diceva il professor Tirelli che ho avuto ospite ieri, ecco, nei pronti soccorsi, perché là fai pratica, là veramente ci sei. Poi ho sentito anche un specializzando che ha detto ma bisogna vedere, bisogna distinguere perché ci sono specializzandi, sì è vero, ma allora facciamo una scelta, è quella che dicevo prima, cominciamo a fare le fasce, chi fa cosa, perché se tutti facciamo tutto non si muove niente. Cosa ne pensa, dottoressa, di questa povertà anche nel pensiero di curarsi? Tanto ho la piaga, ma come faccio a curarmi, dove vado? Non ho neanche il mezzo per arrivare, perché bisogna dire anche questo, non tutti hanno la possibilità di avere la macchina, oppure i mezzi di trasporto non arrivano dove dovrebbero anche arrivare, perché siamo ancora carenti. Prego, dottoressa. Sì, allora lei ha sottolineato una cosa molto importante, la povertà. Anche il collega prima ha sottolineato questa cosa. Io nella mia quotidianità purtroppo quasi ogni giorno ormai mi trovo di fronte a queste persone che hanno una povertà pratica perché magari non riescono a comprarsi una calza che gli può servire, magari non riescono a comprarsi una crema perché quando ci si cura le gambe, ok, quando si hanno delle piaghe si porta delle calze, naturalmente la pelle diventa più secca e quindi magari hanno bisogno di una crema, la calza fa prurito e quindi hanno bisogno di una crema, le creme costano, la calza costa e tante volte non possono comprarsi questo. E in più ci sono tanti pazienti, come dice lei, che purtroppo non hanno più voglia di curarsi, perché avendo le piaghe magari si sentono più sporchi, si sentono diversi. Dalle piaghe spesso viene fuori tanto liquido, il liquido fa odore. Questo odore fa sì che loro non possano stare in mezzo alla società. Pensate solo a queste persone che hanno queste piaghe anche su tutte le gambe. Io seguo pazienti che hanno le piaghe da 30-40 anni, per cui da tantissimo tempo, che convivono con questa cosa. Dottoressa, la interrompo un secondo, se no cade la linea. Abbiamo Loretta da Roncade, poi continuiamo. Ciao Loretta. Buongiorno Loretta. Sì, buongiorno. Buongiorno. Allora, io vorrei dare la mia testimonianza riguardo alla dottoressa in base appunto al suo servizio e a tutto quello che fa. Io volevo dire questo, io ho mio marito che è esattamente 27 anni che ha una piaga e purtroppo abbiamo girato mezza Italia per poter risolvere in parte, non dico totalmente, ma in parte il suo problema. E le dico, abbiamo fatto di tutto e di più quello che si poteva fare. E dopo abbiamo saputo col passaparola che a 10 chilometri da casa nostra avevamo questo ambulatorio gestito appunto dalla dottoressa Martin e da tutta la sua equipe, che ha rivoluzionato la sua esistenza, perché da una piaga che aveva, che non dormiva né di giorno né di notte, dolori e via dicendo, siamo riusciti ad avere su 1 anno e mezzo un risultato di 1 centimetro e mezzo da quello che era un 10-15 centimetri di larghezza e di profondità. Quindi il mio appello sarebbe questo: dobbiamo divulgare, cioè gli organi competenti preposti devono divulgare questa esistenza dell'ambulatorio e potenziare soprattutto il servizio, perché ci stiamo rendendo conto giorno per giorno che andiamo là che purtroppo non ci sono solo quelli di 80 di 70, ma ci sono ragazzi, ci sono donne, c'è un'esistenza notevole di persone che hanno veramente bisogno, e purtroppo se non c'è un servizio diciamo ben sviluppato e ben gestito, purtroppo l'esistenza diventa più lunga, insomma, nella base della guarigione, ecco. Questo è quello che volevo dire. Quindi rafforziamo medici, rafforziamo infermieri, rafforziamo diciamo l'ambulatorio, tutte le istituzioni, divulghiamo e potenziamo il servizio. Questo è un appello che io lo faccio, perché le dico che noi abbiamo girato mezza Italia e le ripeto che è una vita che seguiamo e che purtroppo siamo in mezzo a questi problemi. Ti ringrazio Loretta perché supporti quello che io un pezzo che dico, manca l'informazione, non sanno. Ecco, è quello, la comunicazione.
hai detto una cosa importante, per fortuna che c'è il passaparola. Ecco, questo passaparola che delle volte supera di più di quello che si potrebbe pensare, perché comincia a fare rete, il passaparola che fa rete. Quanto è importante? Vediamo anche le foto che ha mandato la dottoressa veramente Martin, per capire anche di cosa si occupa e di cosa stiamo parlando, come ha detto Loretta da Roncade. Allora, qui cosa stiamo vedendo e poi rispondiamo, prego. Allora, qua stiamo vedendo un importante congresso che si è tenuto il 21 di settembre a Preganze Hall. È stato un congresso che ha visto la partecipazione di 300 persone. Queste 300 persone erano quasi tutte pazienti e familiari di pazienti, e sono persone che sono venute lì perché io ho voluto organizzare questo momento proprio per dar voce a loro che tante volte non hanno una voce, e quindi ho organizzato questa giornata di formazione, di comunicazione per parlare proprio di ulcere. C'è stata una grande risposta da parte della popolazione, degli amministratori che ci hanno accolto a Preganze Hall. Ci sono state anche altre associazioni di pazienti, come per esempio i pazienti sclerodermici, poi i pazienti con i tumori ovarici e ginecologici, quindi è stata una giornata veramente particolare, perché comunque quello che è emerso è sicuramente l'aspetto scientifico, perché quello è importantissimo, però anche l'aspetto umano che, come giustamente più volte ha detto, purtroppo è sempre sottovalutato, perché al giorno d'oggi l'umanizzazione delle cure è qualcosa di importante. Quello che la gente chiede, quello che la persona chiede è di sentirsi persona, non di sentirsi utente, ma di sentirsi persona. Anche perché quando sei persona sei anche protagonista, perché racconti la tua storia, perciò diventi protagonista e utile magari per altre persone. Esatto, e infatti in quella giornata sono state fatte varie iniziative, perché è stato fatto tutto a dimensione di paziente. È venuto anche un filosofo a parlare proprio dell'importanza della comunicazione, e abbiamo voluto fare una raccolta anche di testimonianze di un libro che si chiama Eccolo qua, lo presentiamo, dottoressa. Ecco, Io ci sono. Questa è Milena, che è una nostra paziente di 90 anni, okay, che ha voluto omaggiarci appunto con la sua presenza, e il titolo è Io ci sono, e ha il significato di io, paziente, persona, esisto come paziente con le piaghe, ma anche io, operatore, che mi occupo di piaghe, sono presente, ci sono. Ed è una raccolta appunto che abbiamo curato insieme con una collega delle Marche, di testimonianze di queste persone che nella loro quotidianità hanno avuto veramente grandi difficoltà. Abbiamo Giovanni da Casier, grazie dottoressa Martin. Prego Giovanni. Senta, ho sentito parlare bene di questa dottoressa Martin, no? Tramite sentito dire così da amici che avevo bisogno, però mi ho prenotato una visita dalla dottoressa Martin e mi ha dato l'appuntamento ancora una settimana fa, al 20 del prossimo mese, di novembre, e mi ho qua piaga che qua sono in difficoltà a aspettare, capisci come? Allora mi dispiace, ma capita. E adesso ho una infermiera che viene da Casale sul Sile e viene a medicarmi a casa ogni 2 giorni, 3. Non so che si può abbreviare questi appuntamenti, ecco, tutto qua. Sì, Grazie Giovanni, adesso sentiamo la risposta della dottoressa Martin. Il problema è che io sono da sola, e quindi essendo da sola sono sempre a lavorare praticamente, e più di quello che faccio ho 2 mani e non riesco a fare di più, e quindi essendo da sola non riesco a rispondere in tempo reale a tutte le necessità. Sono contenta che ci sono anche gli infermieri. Io prima ho dimenticato non volontariamente gli infermieri domiciliari, che sono un supporto fondamentale nella rete per il paziente. Anche con loro io collaboro quotidianamente, e molto spesso capita appunto che, in attesa di una mia presa in carico, loro che hanno un modus operandi molto simile al mio, perché nel tempo ho organizzato dei corsi alla quale gli infermieri domiciliari hanno partecipato
fatto proprio nell'ottica di avere un approccio appunto comune, si occupano appunto di dare le risposte necessarie all'utente, perché ovviamente, ripeto, da sola io non posso far niente e non posso fare soprattutto tutto, però con la presenza degli infermieri domiciliari, degli infermieri dei medici di medicina generale, dei distretti e con i miei infermieri riesco a dare una risposta un po' diciamo così più completa. Allora Giovanni, e lo dico non solo a Giovanni, a tanti di voi, allora noi abbiamo sentito persone che convivono da 20 anni con delle piaghe anche molto importanti. Allora Giovanni, tu devi capire che intanto non sei solo, perché c'è qualcuno, come hai detto tu, che ti sta anche aiutando. Ma non è che si possa avere tutto subito. Il problema è che sta passando ormai, io sto male e devo avere subito quello che ho bisogno perché sto male. È vero, però non siamo in condizioni, l'ha detto la dottoressa. Cioè io pensavo, quando tu hai parlato, che ti avesse dato una risposta, una visita di 2 o 3 mesi, e loro ho detto mamma mia, Giovanni non vede l'ora di farsi visitare, che lo capisco anche, però alla fine stai aspettando 20 giorni con una piaga che può essere anche supportata da questo aiuto che ti viene dato, non sei proprio abbandonato. Capisci che non è possibile avere tutto subito, e quando uno come va al pronto soccorso con codice bianco, poi si lamenta dopo tutto quello che è stato detto perché aspetta 2 o 3 ore. Ma sai benissimo che non puoi aspettare di meno, sai benissimo che una volta che arrivi al pronto soccorso ti prelevano il sangue, le urine, ti fanno tutti gli esami e per avere le risposte ci vuole tempo. Sai benissimo che se hanno delle precedenze tu devi arrivare dopo perché c'è un'emergenza che va prima di te. Questo avere tutto subito non è possibile nelle condizioni nelle quali operano questi. Sono anche bravi. Io dico verità, che altro che aggredirli, sono là per curare, per dare veramente risposte. Ma come fanno? Ma non sentite anche ieri che avevo la responsabile degli infermieri cosa ha detto? Che devono scendere, adesso faranno sciopero perché veramente non ce la fanno più. Non riescono, non ci saranno più infermieri, perché parliamo di dottori che fra 10 anni ci saranno. Ma se abbiamo i dottori e non abbiamo più gli infermieri, è il gatto che si mangia la coda, o sbaglio, dottoressa? Assolutamente. Pubblicità. Siamo con la dottoressa Valentina Martin e anche con Domenico Telesca, referente Colletta Alimentare di Treviso. Allora Domenico, cosa ci vuoi dire dopo aver sentito anche queste parole? Noi li vediamo queste persone perché oltre ad essere ammalate non hanno neanche la possibilità di fare la spesa. Quando io racconto che ci sono queste creature meravigliose, sono i diversamente giovani, la nonna e il nonno che mi dicono il pacchettino di caffè, ma sottovoce anche, perché magari hanno paura di farsi sentire, perché magari pensano magari lo do, la Mirella o i volontari lo danno a me, magari non danno agli altri e lo chiedono. Ma si può arrivare a tanto nel 2024 con uno spreco di soldi pubblici che fa impressione, Domenico? Ma si può sempre dire che non ci sono fondi per quello che stiamo parlando e poi i fondi li ritrovano per cose che veramente fanno un orrore sentire i numeri che ci sono per cose inutili nel vero senso della parola. Prego Domenico. È vero, anche perché voglio prendere spunto dalle parole che il Papa per la giornata mondiale dei poveri, che sarà celebrata proprio il giorno successivo della colletta, ma il testo è già disponibile da giugno e noi abbiamo sempre preso spunto da queste parole proprio per comprendere le ragioni per cui ci muoviamo e perché chiediamo alla gente di aiutarci, e le leggo. No, fermati, perché sono parole importanti, perché abbiamo Claudia da Roncade, se no cade la linea. Vai Claudia. Sì, buongiorno a tutti. Buongiorno. Sono Claudia, sono la figlia di Milena, la signora che è in copertina del libro. Libro, esatto. Niente, volevo portare la mia testimonianza rispetto appunto a, nello specifico, l'ambulatorio di vulnologia a Treviso di Borgocavalli, diretto appunto dalla dottoressa Martin. E volevo sottolineare
l'importanza intanto della competenza assolutamente d'eccellenza e poi della coesione nel team e nell'accoglienza veramente alle persone sia anziane che più giovani che soffrono appunto di queste ulcere. La mamma è seguita praticamente da 5 anni perché ha avuto delle recidive e quindi ha interrotto, poi ha ripreso, eccetera. E diciamo che la frequenza appunto all'ambulatorio ha fatto sì che si crei proprio un ambiente quasi familiare, diciamo, e tutte le iniziative fatte anche dall'associazione sono ottime per quanto riguarda l'informazione anche all'esterno, proprio perché è tramite un passaparola che spesso è più efficace che non altre forme, ma l'informazione è fondamentale per capire e il team riesce a tradurre in parole semplici anche i comportamenti che si possono e si devono adottare per riuscire a combattere queste forme appunto di ulcere, di ferite di difficile guarigione. Grazie veramente Claudia, grazie infinite, devo correre purtroppo, ma mi sembra una testimonianza molto importante, la famosa rete, il famoso passaparola, ma non basta, bisogna fare più proprio informazione perché veramente sono cose importanti. Sentite quante persone soffrono di questa cosa, se noi non avessimo avuto ospite la dottoressa Martin anche tempo fa, magari di queste cose non sappiamo perché la sanno gli addetti ai lavori o chi veramente, invece è un'informazione perché a chiunque può succedere, almeno c'è l'informazione corretta. Continua Domenico, allora questo Papa che ha capito l'importanza della povertà, di questa povertà che lo preoccupa molto, anche una povertà intellettuale, spirituale, una povertà a 360 gradi. Prego. Eh sì, e infatti lui aveva sottolineato questo passo e che noi abbiamo voluto riprendere. I poveri hanno ancora molto da insegnare perché in una cultura che ha messo al primo posto la ricchezza e spesso sacrifica la dignità delle persone sull'altare dei beni materiali, loro remano controcorrente evidenziando che l'essenziale per la vita è ben altro. Cioè la cosa interessante è che proprio i poveri possono, chi è in difficoltà può insegnarci a guardare la realtà in modo diverso, proprio per contrastare quella cultura che in qualche modo dice che magari ci sono cose più importanti. In realtà mi rendo conto che proprio la giornata della colletta e anche il modo con cui incontriamo le persone, come hai fatto tu, come hai sottolineato tu del pacco di caffè, cioè della dignità con cui le persone si avvicinano e quell'umiltà che ci insegnano aiutano tutti noi a guardare la vita in modo completamente diverso. Ecco perché secondo me è importante che sul territorio si continui a lavorare nonostante le difficoltà. Sottolineo anche un'altra cosa, i due aspetti che oggi sono in forte difficoltà sono proprio la questione di come l'aumento della povertà si vede nel modo con cui le persone fanno fatica sia per quanto riguarda l'approvvigionamento del cibo, di poter mangiare bene, sia della salute. Sono i due aspetti più importanti che subito sottolineano una difficoltà grave e questo non significa, ripeto, solo quelli che possiamo immaginare, i poveri che incontriamo all'angolo della strada. Proprio il rapporto dell'Ocse di recente sottolineava che è aumentata anche la percentuale di persone che lavorano, che però hanno una difficoltà enorme perché sono sotto la soglia di povertà, pur avendo uno stipendio che però non è in grado di sostenere la vita quotidiana. Magari chi ha una famiglia numerosa, chi ha delle situazioni anche di malattia, può in un attimo trovarsi in una condizione estremamente difficile. Ecco perché torno a ribadire
che ancora di più serve un aiuto, e quindi invito le persone non solo a partecipare alla colletta andando ai supermercati il 16, ma anche a partecipare come volontario. Chiunque può farlo, c'è la possibilità di iscriversi e di partecipare alla colletta, c'è la possibilità di farlo sul sito del Banco Alimentare. Mirella, posso dare l'indirizzo mail dove è colletta.bancoalimentare.it, e entrando sul sito c'è la possibilità di iscriversi come volontario e dare la disponibilità per il 16 di novembre. E chi non riesce a fare questo, chiamate la Mirella e io vi metterò in contatto con Telesca. Certo, perciò chi non riesce, certo. perché non tutti riescono a destreggiarsi con questa nuova tecnologia, Domenico, allora chiamate pure Mirella e vi indirizzerò. Abbiamo Chiara da Preganziol. Vai Chiara. Buongiorno Mirella, buongiorno a tutti. Io conosco la dottoressa Martin perché ha curato più volte la mia mamma, che oggi ha 90 anni. Siamo arrivate a questo ambulatorio di cui sottolineo la valenza, la bellezza di questa equipe per come lavora. Siamo arrivate da lei dopo un periodo di lunga ricerca della cura giusta. Perciò io ancora ringrazio la dottoressa, confermo il contenuto delle telefonate e vorrei sottolineare, perché lo condivido, il valore dell'informazione, l'importanza di fare cultura. Abbiamo visto prima delle immagini del primo congresso medico che si è tenuto presso l'albergo il Bolognese. Ecco, serve secondo me che i comuni organizzino momenti di alfabetizzazione, perché la prevenzione permette anche alla nostra sanità di risparmiare. E servizi come quello dell'ambulatorio vulnologico di Borgo Cavalli non devono rischiare di essere depotenziati, al contrario vanno potenziati. Questo mi preoccupa, perché in un periodo in cui sembra che la sanità vada verso la privatizzazione, guai se dovesse succedere una cosa del genere. Guarda Chiara, dopo tutte queste telefonate ti prometto che farò la segnalazione al direttore, dottor Francesco Benazzi, lo inviterò a sentire queste testimonianze dirette che sono arrivate questa mattina, perché giustamente se una cosa funziona ed aiuta va assolutamente supportata. Perciò vi prometto che farò questa segnalazione perché lo trovo doveroso nei confronti della comunità. Allora adesso andiamo a vedere anche questo video che ha portato Domenico Telesca per far capire l'importanza di questa colletta. È una cosa veramente che dobbiamo tutti supportare. Andiamo a vedere il video istituzionale della colletta di novembre. Come quando aspetti un concerto. Portiamo anche i bambini. Che continuano da grandi. È diventata una festa. E ognuno dona qualcosa. Anche una cosa piccola. Fai del bene e ti fa bene. E quando finisce, senti come quando metti a posto. Spegni le luci e aspetti l'anno prossimo. La colletta alimentare. Il 16 novembre. Allora Domenica, intanto vi ringrazio per aver capito che forse è utile iniziare anche con i giovani. Ecco, chi farà la colletta alimentare, chi si è messo a disposizione per raccogliere, per distribuire, perché noi vogliamo anche i numeri. Un fisico mi ha detto: Mirella, fatti dare i numeri quando fai delle domande, solo i numeri daranno le risposte, basta ascoltare i numeri. Adesso chiediamo i numeri a Domenico Telesca, se non ti metti in difficoltà. No, mi sono preparato. Allora, noi l'anno scorso e quest'anno confermiamo più di 800 punti vendita nel Veneto, solo in provincia di Treviso ci sono ben 150 punti vendita. Abbiamo quasi 1 migliaio di volontari che... Fermo che commentiamo i numeri. Rispetto all'anno scorso questi 150 punti sono aumentati, perché tu l'avevi detto anche l'anno scorso che volevi che aumentassero. Sono aumentati i supermercati che hanno aderito?
Sì, stiamo aumentando il numero dei supermercati con estrema pazienza, anche perché bisogna organizzare il lavoro in maniera precisa, anche per poter raccogliere in maniera ordinata tutto quello che noi chiediamo. E soprattutto devo dire la verità, sono aumentate anche le persone che ci stanno dando la loro disponibilità. Noi abbiamo oltre a singoli volontari, moltissime associazioni, oltre a quelle che sono le associazioni che sono collegate col Banco Alimentare. Abbiamo tantissimi supermercati dove abbiamo l'aiuto degli alpini e ci danno un fortissimo aiuto. Quest'anno anche i Lions ci hanno dato la loro disponibilità, poi ci sono Scout, tante altre associazioni che hanno negli anni confermato e ripetuto, diciamo, negli anni questa iniziativa con noi, hanno voluto partecipare. Anche i veneti schiacciati dalla crisi, lo dico io, anche i veneti schiacciati dalla crisi. Sì, perché a questi volontari va dato anche la giusta visibilità. Certo. Prego. Certo, lo davo quasi per scontato. E la cosa interessante è che chi partecipa non solo rimane colpito, ma faccio degli esempi piccolissimi. Molti studenti delle scuole superiori partecipano grazie anche ad alcuni insegnanti che sono sensibili e che aiutano nel loro compito di insegnanti a raccontare anche le attività di volontariato, tra cui quella della colletta. La cosa che mi preme sottolineare è che rimangono talmente colpiti che anche quando non vanno più in quell'istituto, perché magari hanno finito il loro ciclo di studi, continuano a chiamarci o a chiamare quegli insegnanti che li hanno coinvolti chiedendo: ma possiamo partecipare? Questo è una cosa interessantissima, perché guarda, ti dico, ti ringrazio per queste parole che hai detto, perché sembra che i giovani non ci sono. No, li devi intrigare. Loro vogliono diventare protagonisti, vogliono essere intrigati, non solo ascoltare dagli addetti ai lavori. Sono noi che dobbiamo ascoltare loro. Avete sentito cosa ha detto Domenico? Abbiamo Carla da Crocetta del Montello. Vai Carla. Buongiorno a tutti e buongiorno dottoressa. Buongiorno. Io sono Carla, figlia della signora Carmine. La mamma è una paziente della dottoressa da 1 anno e mezzo circa. È una paziente con ulcere croniche. La dottoressa per noi è stata la salvezza, è stato un angelo. Vado a confermare tutto quello che è stato detto nelle precedenti telefonate delle altre pazienti e voglio sottolineare l'umanità che si respira quando si entra lì, perché noi siamo arrivate, parlo nel mio caso, ma poi parlando anche con altre persone, siamo tutte nella stessa barca, diciamo, siamo arrivati lì disperati, con delle piaghe importanti, provenienti da 10.500 cure diverse, e siamo arrivati lì disperate e lì siamo stati accolti come degli angeli, ma non sono parole dette, sono cose vere, cose vissute che mi emozionano ogni volta che ne parlo e mi commuovono. Devo solo ringraziare la dottoressa, devo ringraziare tutti gli infermieri uno a uno, non li nomino perché non li voglio dimenticare, però uno a uno, per il supporto che hanno anche con me, perché alle volte ero io quella più preoccupata rispetto alla mamma, e con l'amore con cui ti accolgono, ti chiamano per nome, ti coccolano la parola, è una famiglia, non è un ambulatorio per me. C'è una professionalità unica, ma c'è l'umanità che manca e che lì dentro si respira veramente. Grazie Carla, grazie veramente anche di questa telefonata, devo correre purtroppo perché il congresso che è stato fatto a Preganziolo è stata una cosa veramente interessante e bisognerebbe veramente informare di più la popolazione, perché tante persone non sono a conoscenza. Hai ragione, sono perfettamente d'accordo. Grazie Carla, penso sia un segnale molto importante anche per la dottoressa. Ma sono mirate, sanno che è qua lei? No,
pure. No, guardate, no, sapete che la Mirella dice quello che pensa. No, perché veramente faccio veramente le segnalazioni al direttore, perché veramente merita. Vi ringrazio, veramente vi ringrazio. Ecco, avere il coraggio di osare. Ecco, solo osando si vola, ricordatelo. Solo osando, facendo squadra, forse riusciremo a volare, e voleremo anche con la Colletta. Andiamo a vedere questo video, non il solito pacco. Andiamo a sentire. Ci siamo, tra poco apriranno la porta. Che emozione, se solo sapessero quanto ci siamo preparati. Eccomi, sono uno scatolone e la mia storia inizia in una sede di banco alimentare. Una famiglia di 1800 volontari che ogni anno distribuisce più di 100.000 tonnellate di cibo buonissimo che in molti casi andrebbe sprecato. Ogni giorno vengono riempiti migliaia di scatoloni come me, facendo attenzione a non rompere nulla, perché la cura qui è tutto. In questo modo possiamo sostenere più di 7.500 strutture caritative e aiutare più di 1,5 milioni di persone bisognose. E così, di camion in camion, di auto in auto, di mano in mano, sono arrivato qui. Allora abbiamo Luciana da Mogliano. Ciao Luciana. Sì, buongiorno, sono Luciana, sono figlia della paziente della dottoressa Martin Valentina, Marcella Lorenzon. Ecco, sono molto veloce. Mia mamma è caduta a dicembre del 2020, è stata ricoverata in ospedale, ha riportato degli ematomi importanti che si sono poi trasformati in devastanti ulcere. È stata seguita dall'ambulatorio della dottoressa Martin, a cui rinnovo i miei ringraziamenti a lei e a tutto lo staff, che come giustamente quelli che mi hanno preceduto hanno chiamato per nome, come la dottoressa e l'equipe chiama per nome le persone, quindi Maria Teresa, Giuliano, Alessandra e Marzia. E mamma che ha 94 anni, che da 30 anni è diabetica, insufficienza venosa, è guarita completamente, è stata seguita dalla dottoressa Martin per circa 1 anno. Il 20 di settembre ha fatto l'ultima visita di rinnovo e non ha più niente. Cioè, io sto guardando la dottoressa e non posso che dire grazie. Ho partecipato al congresso, un avvenimento importante, condivido tutto quello che è stato detto e mi farò voce per dare voce a questa iniziativa, a questo servizio importantissimo, che non è solo per le persone anziane, ma anche, ho visto, per persone molto giovani, e chiedo veramente che venga dato il giusto peso al servizio e all'ambulatorio di vulnologia di Treviso, che è seguito da un team professionale e umano. Condivido tutto quello che è stato detto. Grazie anche a te Luciana. Allora io vorrei dirvi una cosa, quando questa mattina ho accolto, io sapete che faccio anche questo, accolgo gli ospiti, la dottoressa Martin mi ha detto: ma Mirella lo sa che le mie pazienti la guardano tutte le mattine come viene seguita? E ho detto: mi fa piacere. Perciò queste telefonate, siccome questa trasmissione non è un pacco, cioè sai che ho preso un pacco, ecco, noi non siamo un pacco a perdere, siamo un pacco pieno di persone, di idee, di proposte, e questo mi fa molto piacere perché riesco a far sì che le persone a casa chiamino, dicono quello che pensano, naturalmente nei tempi che abbiamo, perché non è che sia così semplice e facile. Però l'importante di ascoltare. Cosa ne pensi, Domenico, anche tu che fai i pacchi? Perché il pacco deve essere un po' Madonna che pacco, che gozza pa, cioè la famosa frase tu non sei veneto, ma ormai è da anni che vivi nel Veneto. Questa è Madonna che pacco, che gozza pa, come dico, gozza pa, proprio una bella tosta. Invece noi diamo dei pacchi veramente pieni di tante cose. Prego Domenico, anche tu sentendo queste telefonate, la dottoressa Martin, quello che hai raccontato tu, quello che ha raccontato Mirella, cosa pensi? Prego. Io credo che sia importante che ci siano luoghi come questo dove si racconti e si aiutino le persone a prendere consapevolezza che non si è soli. C'è la possibilità di avere luoghi e persone che in qualche maniera possono in qualche modo essere di aiuto.
credo che oltretutto la questione dell'informazione vada proprio di più orientata verso il bene, perché spesso è più facile fare notizia con le cose brutte, ma quando ad un certo punto si riesce a fare informazione così, credo che tutti quelli che sono in difficoltà possano avere quell'aiuto. Spesso la gente è sola, sempre di più è sola, un po' la condizione sociale sta portando a questo. Però sapere che attraverso un canale informativo si riesca a raggiungere anche quella persona che sta vivendo in solitudine la propria difficoltà sia un fatto fondamentale. E questo devo dire appunto complimenti a te e a chi in qualche modo collabora con te su questo fronte. Ti ringrazio Domenico Teresca. Allora l'ultimo appello che vuoi fare qual è, Domenico? Visto che appunto fra poco ci sarà questa colletta alimentare il 16 di novembre, vediamo che appello fai, Domenico. Allora, l'appello che faccio è sicuramente di andare presso i supermercati, a parte l'idea di essere proprio protagonisti come volontari, ma se non riuscite a fare i volontari, il 16 di novembre andate nei supermercati dove troverete i volontari con la pettorina arancione. Noi quest'anno chiediamo in particolare alcuni prodotti, sono tutti prodotti che noi chiediamo che siano a lunga conservazione, perché dobbiamo avere il tempo anche di riconsegnarli alle famiglie e alle associazioni che poi aiutano le famiglie in difficoltà. Quest'anno chiediamo in particolare questi prodotti: olio, verdure e legumi in scatola, conserve di pomodori, tonno e carne in scatola e alimenti per l'infanzia. Questo è, diciamo, un suggerimento. Quello che chiediamo è comunque di partecipare anche con un piccolissimo aiuto ed è un appello che da una parte mi sento di fare tenendo conto che tutti possiamo fare la nostra parte. Anche quella persona che incontriamo che è in difficoltà e che magari davanti al supermercato dice anche io sono in difficoltà, a me fa tenerezza vedere quando esce comunque dà un aiuto, perché dice io sono in difficoltà ma so che ce ne sono altre di persone, posso dare una mano piccola, magari l'anno prossimo farò di più, però a quel gesto diventa anche un gesto estremamente educativo, cioè si impara a vivere tutta la vita così, cioè guardando chi è in difficoltà e facendogli compagnia, per cui non è solo un gesto concreto che aiuta, ma è un gesto anche che aiuta a diventare più attenti a chi hai di fronte. Grazie veramente Domenico, noi ci sentiremo la prossima settimana, ecco, per metterci d'accordo sui movimenti che dovremo fare assieme. Grazie veramente, certo. Domenico. Dottoressa, lei non può mica andare via perché continua ad arrivare a telefonare, no, perciò io non saluto la dottoressa che rimane qua, sì, non può andare via perché abbiamo anche Maria da Motta. Ciao Maria. Buongiorno. Prego. Buongiorno. Dottoressa, vuoi parlare con la dottoressa Eccola Martin? qua. Buongiorno signora Sì. Maria. Buongiorno. Niente, mi non sono abituata a parlare, non sono tanto intelligente, comunque spero di spiegarmi bene. Volevo, sono qua con Bruna e Luciana che le conosce bene. Ah, buongiorno. Adesso non ricordo, però buongiorno. Un caro saluto. La Bruna è l'australiana. Ah, ho capito. E quindi volevo dire alla dottoressa che dopo 2 anni di medicazioni e di cure? Di medicazioni, insomma non sono riuscita a guarire. Tramite la Bruna e la Luciana mi hanno suggerito la dottoressa Martin e sono 4-5 volte che vengo lì a Treviso, grazie al volontariato. Grazie a lei. Grazie Maria, ti ringrazio di cuore, avete sentito. No, ho chiesto alla dottoressa perché
qui viene detta la verità, qui non facciamo cose strane, qui sentite le persone che ringraziano. Perché? Perché la dottoressa le ha accolte e accompagnate e loro si ricordano di lei, sia prima che durante che dopo. Pubblicità. La dottoressa Valentina Martin, per fortuna è rimasta con noi, presidente di questa importante associazione, ma soprattutto l'associazione dei pazienti. Ecco, lei sta creando questo, a mio avviso, sta facendo parlare i pazienti. Allora saluto tantissimo, ma veramente grazie di essere con noi, l'avvocato Cindy Manusci, sindaco di Pieve di Cadore. Che piacere averla ospite, sindaca. Veramente mi fa piacere. Buongiorno. E spero che anche veniamo a Pieve di Cadore, sa, a trovarla, apriamo anche là, facciamo un convegno anche là, perché io sono convinta, e mi dica avvocato se sbaglio o sindaca, adesso vediamo come la chiamo, conforme la domanda. Allora, che forse bisogna informare di più le persone. Quando io sento molti sindaci che dicono: ah, sai Mirella, nel mio paese ci conosciamo tutti, sappiamo tutto di tutti, poi arriva la telefonata di quel paese che dice: Mirella, mi aiuti. Allora chiamo il sindaco o la sindaca e dico: no, scusa, guarda che arriva, è impossibile, non è... scusa, te la faccio sentire se vuoi, basta che vai nella trasmissione, guardi la trasmissione e senti. Cosa ne dice, sindaca, in questo caso, se non è proprio il caso di coinvolgere tramite voi, perché siete molto ascoltati, vi hanno eletto, credono in voi, la popolazione, su quelle che sono anche le informazioni che avete che possono fare bene alla comunità. Prego, sindaco Manusci. Ma allora io credo che noi sindaci siamo una sorta di trincea, ecco, cioè siamo la prima istituzione dove i cittadini trovano rifugio e conforto, e il comune in generale è l'ente, l'istituzione più vicino alla cittadinanza, perché il sindaco lo trovi. E altre istituzioni è difficile poi interpellarle, no? Perché devi chiamare, devi prendere appuntamento, ti risponde la segretaria, alle volte sono davvero inaccessibili, quindi il sindaco ha, soprattutto nei paesi più piccoli, questa funzione di essere non soltanto il primo cittadino, ma anche quello più prossimo alla popolazione. Questo però non significa che i sindaci debbano avere la presunzione di sapere tutto quello che hanno in casa, perché Mirella, è vero che noi gran parte delle informazioni ci viene data proprio dalle fonti principali, cioè dai cittadini, ma è molto vero anche che tante situazioni di difficoltà e di disagio economico, quello che vuoi, non vengono espressi dai cittadini, perché la stessa povertà o la solitudine, dobbiamo dircelo, sono ancora uno stigma. Cioè, per la società essere poveri o essere in condizioni disagianti è quasi una colpa alle volte, no? E quindi le persone non ammettono e non si aprono volentieri raccontando il loro disagio o la loro condizione di difficoltà, perché molto spesso si sentono giudicate o hanno paura di esserlo, quindi molto spesso si nascondono dietro l'anonimato per esprimere il loro disagio, perché alle volte anche attingere, non so, ai bonus del comune, oppure l'assistente sociale, oppure la spesa solidale, anche questo alle volte è un po' motivo di vergogna. Bene, allora sindaca, devo correre, ma anche perché ho una telefonata, sì, se no mi cade la linea, poi presento una graditissima ospite, un'altra graditissima ospite. Abbiamo Nadia in linea, poi riprendiamo, sindaco. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Ciao Nadia. Alla dottoressa Martin volevo dire che il signor Giovanni che ha telefonato da Casier, le ho dato io il suo nome. Fatalità. Grande Nadia. Perché la dottoressa, medico di famiglia, praticamente lo teneva con creme, visite, creme, però quest'uomo non guarisce. E ho visto, mi ha mandato la foto della ferita, mi ha fatto impressione. E come sapevi tu della dottoressa Martin, Nadia? Come sapevi della dottoressa Martin?
La conosco perché ha curato una ferita alla testa di mio marito ancora nel 21. E poi ho mandato diversi clienti su passaparola e le ho mandato gente, pazienti. E anche questi dottori di famiglia, quando non riescono a curare, mandalo sul posto giusto. Grazie, arrivederci e buona giornata. E Allora buongiorno, Nadia, preparati che partiamo per San Paolo del Brasile. Vi porto questa mattina anche a San Paolo del Brasile, però ci spostiamo dove c'è Nathalie Lazzari, genealogista. Buongiorno Nathalie, che piacere averla ospite in questa trasmissione, che piacere. Com'è a San Paolo? Che tempo fa? Qua piove a dirotto, dottoressa, un umido da morire. Là che tempo fa, dottoressa? È appena giorno, sono le 5, allora c'è bel tempo, se non piove. Allora, io ho chiamato Nathalie Lazzari per far capire anche l'importanza di conoscere queste persone. Noi abbiamo avuto molti immigrati che sono andati in Brasile, tantissimi, tanti sono tornati, altri no, perché lei ha fatto una dichiarazione: passaporti italiani per i brasiliani, 9.000 euro a pratica e richieste continue. Cosa ci racconta? Perché ha deciso, ecco, di pubblicizzare questa cosa, di dare voce a questa cosa? Prego Nathalie. Allora, praticamente succede che qua siamo 32 milioni di discendenti, di cui alcuni hanno una storia molto sentita, come è quella mia. Io sono discendente da quinta generazione, ma ancora mi sento appartenente a questa cultura, e per quello era importante che, data alla nuova normativa che ci viene presentata, la nuova legge viene presentata, mi sentivo dire che alcuni di questi discendenti in verità non è che sono scollegati al mondo dell'Italia. Cioè, conosco come me altri esempi. Le pratiche di cittadinanza partono dal principio di sangue, no? Il principio che viene utilizzato in Italia dal tempo di Napoleone, e che si basa su un principio anche della famiglia. Perciò era importante dire che quando noi andiamo a richiedere la cittadinanza siamo onorati e andiamo col capo verso il basso, umili, a domandare il diritto, perché a suo tempo, 150 anni fa, nostri nonni sono partiti e diciamo che non hanno chiesto null'altro dalla sua patria di origine, e noi, nonostante tutto il tempo che siamo stati staccati, abbiamo sempre sentito questo richiamo di casa, della mamma, e che questo richiamo ora ci può dare questa possibilità. Non tutti vanno a fare casino come pubblicizzano, come dicono in internet, ma ecco, era importante dire che alcuni sono abbastanza consapevoli della sua storia. Anche il governatore veneto Luca Zaia ci ha detto spessissimo, nelle volte che viene in Brasile, ci dice per esempio che Rio Grande do Sul, la provincia dove sono nata io, è l'8ª provincia veneta, e perciò viene riconosciuto come parte della storia del Veneto, per esempio. Molto chiara Nathalie, ringrazio veramente per queste parole che fanno pensare. Poi sa come funziona, Nathalie? Che tra dire e il fare c'è di mezzo il mare, e c'è un mare anche che diventa un oceano sempre di più, per avere
i propri diritti, quello che aspetta di diritto, quello che ci devono dare, come lei ha spiegato, perché è la storia che dice questo. Allora sentiamo come risponde, così le faccio conoscere l'avvocato Cindy Manusci, che anche lei ha una storia anche molto importante, che è diventata sindaco di Pieve di Cadore. Lei viene dall'Albania, poi chiederemo anche cosa ne pensa, ma soprattutto parole molto importanti, questo italiano che parla nonostante la quinta generazione. Qualcuno dice sì, l'ha studiato, ma oltre allo studio c'è qualcos'altro che io sento da questa donna che parla così pacata, perfetta, che dice le cose tranquilla come stanno, perché sta raccontando la storia che lei ha vissuto come quinta generazione. Prego, Sindaca, cosa vuole dire a Natalie Lazzari? Prego. Ma io ho vissuto la storia dell'immigrazione, diciamo, sulla mia pelle, sulla mia famiglia, per cui non posso che essere coinvolta anche emotivamente in quello che Natalie dice e come lo dice, appunto con quella pacatezza in maniera molto posata, come dicevi anche tu, Mirella. Devo però precisare che il presidente Zaia ha anche come dire, cambiato un po' opinione per quanto riguarda lo ius sanguinis come elemento come criterio di concessione della cittadinanza. Da ultimo, non so se Natalie ne è a conoscenza, sì, perché non molto tempo fa appunto è uscito con un'intervista in cui diceva sostanzialmente che il discorso degli oriundi andava ad appesantire e ad aggravare le anagrafi varie dei comuni italiani. Il discorso degli oriundi è molto complesso. Io sono sempre per allargare i diritti e non per tagliarli, quindi io dico benissimo che queste persone che si sentono italiane anche a distanza di generazioni possano essere riconosciute come tali, ma dico anche che se è vero questo, quindi che loro sono italiane e che si sentono italiane e che giustamente lo Stato italiano le considera tali, è sacrosanto anche che vengano considerati italiani tutti quei ragazzi e bambini che nascono in Italia, si istruiscono in Italia, giocano con gli altri ragazzi coetanei italiani e che di fatto si sentono a casa loro. È giusto anche riconoscere a loro di diritto quello che sono già, cioè italiani. Molto chiara, poi sentiremo anche cosa ne pensa Natalie Lazzari di queste parole molto importanti della sindaca Manusci, e anche sentiremo la dottoressa Martin cosa ne pensa, perché anche lei vive la quotidianità, ecco, quello che dovrebbe essere di diritto. Però abbiamo una telefonata, abbiamo Anna da Zero Branco. Vai Anna. Buongiorno. Buongiorno. Volevo anch'io, visto che sono qua a casa da sola, purtroppo, lei ha curato mio marito purtroppo per qualche anno. Adesso, giorni fa, me l'hanno dimesso dalla dottoressa dicendo che mio marito sta bene, perché aveva le ulcere sulle gambe e ha sofferto tantissimo, ma la dottoressa è stata così paziente, così generosa e così brava nei nostri confronti, perché anch'io tuttora sono a casa che aspetto gli infermieri a medicarmi le gambe, perché io ho un altro tipo di ulcere purtroppo venose e mio marito l'ho dovuto ricoverare su una piccola casa di cura per seguirlo meglio, perché io non riuscivo a seguire più mio marito, la dottoressa lo sa benissimo, e spero io di riuscire a camminare bene, perché non riesco più a camminare bene. Sono qua tranquilla che guardo la televisione e ho visto la dottoressa, mi è riempito il cuore, perché per me la dottoressa è stata una santa donna, una santa dottoressa, perché se non avessi trovato questa dottoressa non so dove sarei andata a finire, perché purtroppo mio marito ha fatto molta fatica a rimarginare le sue gambe, adesso sta bene.
e spero che continui così. E io spero che i bravissimi infermieri che mi segue, perché sono molto bravi, molto pazienti, e devo ringraziare tantissimo nuovamente la dottoressa Martin, perché una persona come lei ci dovrebbero essere tutti quelli della sanità, che purtroppo, mi dispiace dirlo, ma la sanità, no, per quello che poco che capisco io, perché purtroppo sono anziana e non capisco tutto, però ci vorrebbe molte più persone consapevoli di quelle che fanno, perché grazie Anna, devo correre purtroppo perché ho tanti ospiti, ma hai fatto bene, ti ringrazio della telefonata, è stata molto chiara. Un altro punto a favore della dottoressa Martin, che è rimasta con noi, perché io ho capito l'importanza anche a casa di far sentire la voce alla dottoressa e non solo. Allora, quello che io vorrei chiedere a Nathalie Lazzari, visto che parliamo di sanità, come funziona a San Paolo del Brasile la sanità, Lazzari? Allora, qui funziona praticamente come fosse in Italia, in termini di gratuità, cioè non si paga, però il servizio non è buono come in Italia. Perciò io a volte giocavo, quando mi sono trasferita in Italia, dicevo non ci si lamenta tanto, basta quando vai un po' in Brasile a fare un po' di vacanze e ti rendi conto di quanto è buona la sanità in Italia. La differenza soprattutto è sulla tecnologia, l'infrastruttura, no? Ci impieghi un po' di più a volte per vedere il medico, per ricevere una visita del medico. Perciò in Italia, nonostante so che ci sono dei problemi, ma siamo nel cielo. Allora Nathalie ha capito che se qualcuno ha le piaghe, con la medicina telematica magari la dottoressa Martin riesce ad arrivare anche in Brasile, a San Paolo del Brasile, perciò prenda nota del sito della dottoressa, che così riusciamo a curare anche in Brasile, visto la tecnologia, come dice la dottoressa, che abbiamo la fortuna di avere. Nathalie, quello che ha detto la sindaca, cosa ne pensa di questa cittadinanza, i bambini che nascono qui, che studiano qui in Italia? Cosa ne pensa? Sì, è molto puntuale, infatti anch'io mi preoccupo molto su questa cosa. Sono più di 1 milione di bambini e qua c'è un divario, no? E infatti quando parliamo di cittadinanza di sangue bisogna fare chiaro che questi bambini hanno, nella mia opinione, tanto diritto quanto, cioè sono nel territorio, parlano italiano, a volte sono nate in Italia e non hanno lo stesso diritto dei nostri figli qua, di me, che sono qua. Perciò è più che giusto dare a loro. L'invito è fare una riflessione su mettere i punti importanti sulla storia, come questo che è successo, di questi immigrati che non hanno mai chiesto nulla alla patria d'origine, ma questi bambini che in verità sono sul territorio. Perciò bisognerebbe trovare, e stavano cercando, no, di disegnare questo progetto che guardasse sia i bambini sia queste persone di ius sanguinis, cioè questo disegno che guardava la scuola, riguardava la scuola e allora si faceva non togliere lo ius sanguinis, ma aggiungere questo criterio di scuola. È un ibrido tra le due modalità, che potrebbe essere un'idea. Molte grazie Nathalie. Io sono molto preoccupata e lo dico quasi tutte le mattine, lo dico anche alla dottoressa Martin e alla sindaca Manusci, perché mi sembra che più di unire, come la storia dovrebbe insegnare,
si continua a dividere. Si continua a dividere tra uomini e donne invece di parlare di persone, e questo non va bene. Si continua a dividere tra bambini e bambini, tra studenti e studentesse. Si continua a dividere tra malati di serie A e malati di serie B, purtroppo. E non abbiamo capito niente. Noi siamo in tanti, anche come associazioni di volontariato, però siamo divisi. Noi facciamo tutto, ma non facciamo niente, perché poi troviamo l'anziano morto a casa, la signora diversamente giovane con patologie che non riusciamo ad avere il nome, il cognome, l'indirizzo per aiutarla, perché ci mettono davanti la burocrazia. I servizi sociali, invece di unire, dicono no, non possiamo perché c'è la privacy. Non so cosa serva questa privacy in certe circostanze, se vuoi fare del bene e aiutare, visto che si parla di volontariato. Eppure sentiamo anche la dottoressa Martin, funziona così, l'abbiamo sentito dalle telefonate. Se non avessimo il passaparola e conoscessimo il passaparola, noi non saremmo arrivate dalla dottoressa Martin, eppure strumenti ce ne sono tantissimi, ma non tutti usano internet, non tutti sanno, hanno girato l'Italia e avevano l'ambulatorio a 2 passi. Prego, dottoressa, anche in merito anche a quello del suo punto di vista, anche della cittadinanza a questi bambini, a queste persone, prego. Sì, io sono d'accordo con quanto detto dalle ospiti. Credo che quello che a me commuove, che è arrivato, è stato praticamente il legame profondo che ambedue hanno espresso per le radici. Le radici non bisogna dimenticarle, perché è da lì che nasciamo. Io non sono veneta, sono friulana, carnica precisamente, e mi piace sempre sottolinearlo, e per me la Carnia è sempre casa, io torno sempre volentieri e non posso dimenticare da dove sono nata, non posso dimenticare i miei genitori, ma ancor prima i miei nonni, che è il punto dove è nata la mia vocazione, perché il mio essere medico non è un mestiere, è una vocazione, e come avete sentito nel mio ambulatorio, oltre alla competenza, si respira anche un clima di umanità, proprio perché per me personalmente non esistono i malati di serie A e di serie B, esistono le persone che hanno un bisogno, e io con le possibilità che ho, con la cultura che sono riuscita ad avere, con le mie conoscenze, cerco di dare una risposta a queste persone. E chiedo scusa, stiamo cercando anche su forte stimolo dei pazienti e dei familiari di creare proprio qualcosa di Veneto, come diceva prima questa associazione. Io non sono più presidente della Simitu Veneto perché mi sono dimessa, perché c'è stata una forte spinta da parte appunto dei pazienti e dei familiari di creare qualcosa di Veneto, e spero in futuro di poter venire a presentare insieme con i pazienti anche questa nuova cosa che servirà proprio per arrivare, per fare conoscenza e per fare cultura per chi non conosce e non può usare i social, non può usare internet, ma proprio con la cosa più vecchia che c'è, la parola. Sentiamo la sindaca come commenta, prego sindaca. Ma io dico che tra donne ci si capisce molto meglio e si trova davvero l'equilibrio che dovrebbero poi trovare anche all'infuori da questa trasmissione, perché c'è una plasticità della mente e un'apertura connaturata, secondo me, in noi donne, tale per cui riusciamo a trovare la sintesi in qualsiasi argomento con molta sincerità, secondo me, e anche molta aderenza alla realtà, senza preconcetti, senza ideologie, ecco, senza tutte quelle cose che poi pongono barriere tra le persone. E io sono d'accordo sia con la dottoressa sia con Natalie, e il punto è proprio trovare una sintesi e aprire ai diritti e quindi aprire la cittadinanza a quante più persone che comunque non dimenticano le radici, perché il discorso delle radici è quello che tu respiri a casa, sono i nonni, sono i ricordi, ma anche l'educazione impartita. Quindi si può essere benissimo una cosa e l'altra. Nel mio caso io sono sia albanese che italiana. Quando mi dicono sindaca italiana di origini albanesi, un po' mi stizzo, perché io sono albanese e italiana insieme, non di origine albanese. Riescono le due anime a convivere molto tranquillamente. Quindi ecco, il discorso è
allargare il più possibile e non metterci l'uno contro l'altro, perché la cittadinanza non è una competizione e anzi è un punto di inclusione, e io vorrei tanto che i nostri politici fossero assennati quanto noi 4 in questo momento, ecco. Allora sentiamo Adriana da Crocetta, vai Adriana. Buongiorno a tutti, direi Mirella che io intervengo sempre perché sono una saccente, no, vero? Vai, vai. Dire solo questo, io Rio Grande do Sul e soprattutto a Caxias do Sul sono stata, ho incontrato di quarta generazione di mio marito, quarta generazione, ma non parlano l'italiano, parlano il dialetto proprio, se parli l'italiano non capiscono, il dialetto proprio di loro bisnonni, perché ho conosciuto un signore di 103 anni che si è fatto anche la festa quando vanno le persone che pensano di essere parenti, insomma. E ci sarà una discendenza senz'altro, solo che non si riesce prima del 1850 o dopo non si può avere ecco, come aveva 103 anni, si chiamava Bide da Ceppini e era un personaggio stupendo. Grazie Adriana, devo correre, ma sei stata chiara anche tu, grazie della telefonata. Io vorrei sentire anche cosa ne pensa Natalie Lazzari e poi anche la sindaca e anche la dottoressa Martin su quello che dichiara Natalie, perché mi ha molto colpito e forse fa capire quanto importante sono le parrocchie. Sentite bene cosa dichiara Natalie con questa agenzia che ha aperto Avanti Cittadania. Gestiamo circa una ventina di pratiche al mese. Il numero di persone coinvolte varia. Alcune pratiche riguardano intere famiglie con 8 o più richiedenti. Spesso, ascoltate questo, spesso dobbiamo cercare negli archivi parrocchiali in Italia e non sempre è facile capire dove sia nato un trisnonno. In un caso particolare abbiamo impiegato 8 mesi per trovare il certificato giusto, cercando in ben 42 parrocchie a Padova. Ma quando siamo riusciti e quando ci riusciamo è una grande soddisfazione. Allora, Natalie, grande tecnologia, grandi uffici, dove devo cercare il nome? In parrocchia. No, Natalie, no, bellissima sta storia. Capite quanto è piccolo il mondo? Che se non ci fossero queste, con tutto quello che hanno fatto dopo, Natalie non sarebbe riuscita a trovare questi nomi. Prego, Natalie. I parroci di solito mi dicono: ma signorina, un ago nel pagliaio, quello che sto cercando, non lo troverà mai. Io dico: sì, parroco, ma invece io ci credo. e alla fine ci trovo sempre, perché bisogna insistere sulle cose, come ogni cosa nella vita. La differenza tra questi registri, per esempio, se prendi le classi più agiate, è che siccome erano persone di solito analfabete che non studiavano, non scrivevano e erano soprattutto contadini, i miei tutti erano contadini veneti. Parlo per esempio dei miei di Marossica che sono partiti nell'87. Allora questi qua non ne avevo idea, per esempio, di dove erano partiti. E l'Italia, voi sapete, ha 8.003 comuni. Noi partiamo sempre sentendo il dialetto della famiglia che è di origine, no? Aspetta, questo sembra bergamasco, questo è più padovano, no, anche dentro il Veneto si sente le cadenze. E allora lì riesci a chiudere un po' la zona, però dopo che chiudi la zona devi andare a individualmente domandare a ogni parroco. E questo caso che lei ha citato era la famiglia Bellini, di cui avevo individuato che era di Padova, poi erano immigrati anche a Vicenza, però
quando era nato il padre che mi serviva il certificato era a Padova, e Padova era città di Padova, Padova aveva 42 parrocchie e io dovevo andare a richiedere ognuna di loro e alla fine ce l'ho fatta. Allora questa è la ricostruzione, detta la ricostruzione dell'albero genealogico, che deve essere fatta, che altrimenti non può essere inoltrata la domanda. Avete capito? Per fare la domanda ho bisogno di questo. Forse lo dobbiamo dire ai burocrati, forse Natalie, che devono veramente essere più svegli come Natalie e cercare nel posto giusto, e quando scrivono scrivere giusto, non sbagliare la virgola o il punto, perché sennò poi Natalie non trova più niente, perché basta una virgola o che la frase o un punto che la frase può essere letta in maniera sbagliata. Capite che delle volte sembra che lo facciano apposta per far tornare indietro. Allora sentiamo come commenta la sindaca Manusci. Sindaca, ha sentito cosa ha raccontato Natalie, sta passione per scoprire proprio la storia di queste persone. Pensate che importanza l'albero genealogico. Prego, sindaca. No, ma io non posso che complimentarmi per la tenacia e l'insistenza e la passione che Natalie ci mette nel suo lavoro, perché io davvero capisco anche chi desiste, oppure i parroci che dicono ma è un ago nel pagliaio, perché effettivamente bisogna essere tanto meticolosi, no? Però se uno, secondo me, ci crede alla causa e soprattutto crede nel risultato finale di quello che sta facendo e nella bontà di quello che fa, si arriva a fare tutto, ecco. Il resto sono alle volte solo pretesti, quindi bravissima Natalie. E a questo punto mi è sorta anche quasi la curiosità di andare anch'io a vedere un po' i miei antenati, da che parte pendono, anche perché devo dire che con questi capelli scurissimi ho come l'impressione che qualche mia bisnonna abbia avuto a che fare con qualche turco che ci aveva invaso. Allora adesso mi annoto qualche tecnica di Natalie e vado anch'io. Allora sindaca, faccia un gemellaggio con Natalie, ecco, provi a cercare di fare questo gemellaggio, così vi scambiate anche questa cultura che avete assieme, questa passione per capire chi siamo, da dove veniamo, la radice. Veramente è bella questa cosa, però è anche bello capire che c'è la passione. Ecco, io sono convinta che quando c'è la passione si riesce a risolvere tutto. Però mi sembra che questa passione in politica stia mancando, l'ho detto prima, sindaca Manusci, questa divisione. Ecco, come vede questa, lei ha fatto anche lei una dichiarazione: soffro per la mia patria, che è l'Albania umiliata e trattata da suddita, Rama ne uscirà male. Cosa ha visto? Perché ha fatto questa dichiarazione, sindaca? Ma l'ho fatta perché per quanto riguarda l'accordo tra Meloni e Rama sugli hub in Albania dove devono ricevere questi immigrati, si tratta di una vera e propria, non so se abbiamo capito, ma di una vera e propria enclave italiana in terra albanese. Cioè è come se un giorno la Germania o la Spagna arrivasse in Sicilia e dicesse: questo pezzo di terra famo che è mio. E lo recintiamo e qua vige la legge tedesca o spagnola e io ci faccio quello che voglio. Ora, è una, come dire, lesione della sovranità dell'altro paese, bella e buona secondo me, e anche abbastanza umiliante che ti arrivi l'altro in casa e che ti dica: mi dai un pezzo di terra, io ci faccio quello che voglio. Gli albanesi, sa, sono un popolo molto orgoglioso, questo genere di mosse non amano secondo me e non lo accettano facilmente, ma soprattutto essendo noi un popolo di emigrati, pensare che quel lembo di terra albanese viene utilizzato per interrompere il cammino di altri immigrati che scappano da guerre, persecuzioni, ma anche semplicemente povertà, secondo me è un'onta per noi che ci siamo dimenticati da dove veniamo e che cosa stiamo facendo, perché gli albanesi continuano ad emigrare, sa signora Mirella, non vengono magari in Italia come un tempo, vanno negli Stati Uniti, vanno in Inghilterra, ma continuano ad emigrare
da una terra che è preda della corruzione e delle disparità, diseguaglianze economiche. Quindi dimenticarsi delle radici, come diceva la dottoressa prima, è la peggiore cosa. Sentiamo come sei al corrente di questa cosa che è nata in Albania, ecco, Natalie Lazzari, perché è una donna molto, molto colta, molto preparata. Si sente in Brasile che c'è questa storia in Italia con l'Albania, Natalie? Sì, abbiamo sentito le notizie e quello che si sente qua, anzi lo spirito, l'atmosfera che si sente girare qua è di una totale, sai, quando vogliamo fare qualcosa e non possiamo fare niente, no? Con un'impotenza, che siamo lì e proviamo di essere utili ma non riusciamo a sapere come. Io ho un occhio di riguardo con l'Albania perché sono stata recentemente lì e ho un'amica molto molto cara che è albanese e mi sta a cuore come persona. Poi come questione credo che in qualche modo riusciremo comunque a trovare questo denominatore comune per gli immigrati, per questa orda di persone che non può andare avanti e indietro così senza trovare pace, no? La nostra casa è il momento in cui riusciamo a smettere di scappare e lì troviamo casa. L'importanza è capire che, come diceva prima la sindaco, è che siamo tutti collegati. Secondo me è mettersi un po' nei panni degli altri, calzare le scarpe degli altri e capire che alla fine siamo tutti appartenenti in una stessa famiglia umana, perciò non cambia il posto dove sono o la lingua che parlo, ma è un umano come me e che se torniamo indietro di a volte poche generazioni, perché basta tornare 2000 anni per capire che siamo tutti nella stessa famiglia, nello stesso albero genealogico. Sì. E allora lì diventa un po' più semplice magari avere a che fare con l'altro, no? Alla fine è un mio cugino. Sa cosa le ha detto magari la dottoressa Martin tanto che parlava, Natalie? Siamo tutti nello stesso albero genealogico della famiglia umana. Sa cosa le ha detto la dottoressa Martin tanto che parlava? Le ha detto cara. Ecco, voglio che lei senta questa parola che le ha detto la dottoressa Martin con tutto il cuore, perché ha usato delle parole profonde. Io ieri ho parlato con il dottor Putotto, Medici per QAM, perché voglio coinvolgerlo in un progetto, dobbiamo risentirci, e lui mi ha detto: Mirella, lei non ha idea, noi andiamo in una profonda Africa dove si vive ancora come 100 anni fa. Noi riusciamo a entrare su dei posti che voi neppure immaginate. Ecco, qualcuno dovrebbe vedere come vivono queste persone, come operiamo noi medici con queste persone in questi villaggi dove non c'è veramente niente, e forse capirebbero molte cose, anche perché tutti partiamo da là. Forse qualcuno ancora non ha capito che partiamo tutti da là, non è che partiamo da un'altra parte. Eppure sono riusciti a dividere l'odio, la cattiveria, specialmente in fasce anche, e qua lo dico alla sindaca Manusci, diversamente giovani. Mentre trovo un giovane molto aperto, cordiale, un giovane che sa come gira il mondo, quasi sempre non guardiamo le piccole realtà
che sono per tanti diventati grandi realtà, quelli che si comportano male, che hanno alzato l'asticella, invece di guardare quelli bravi. Vi trovo nella generazione diversamente giovane. Questa rabbia, questo odio, sono tutti stupratori, sono tutti delinquenti, non li vogliamo, non li possiamo mantenere tutti. Cosa dice lei, Sindaca Manusci? Lei è nel profondo nord adesso, stiamo parlando di una terra profonda, perché è così, inutile che io lo dico sempre, molto chiusi, ve ne sa qualcosa, la dottoressa che anche in carne non è che siano molto aperti, perché più su che vai e più chiusi siamo, questa è la realtà. Ecco, come legge quello che sono riusciti a far passare? Perché non eravamo così, eravamo un paese accogliente, un paese veramente dove c'era la comunità che aiutava indipendentemente dal colore della pelle, saranno stati anche pochi ma eravamo accoglienti. Adesso aiuto, c'è il diverso è terribile. Prego, Sindaca. Ma io penso che questa rabbia e anche questa paura che si ha del diverso, del prossimo, sia frutto di più di 30 anni di campagna martellante contro gli immigrati, da parte della stampa, di una certa politica. Questo è il risultato di più di 30 anni di martellamento mediatico che vuole gli immigrati come il male di questo paese. E dopo più di 30 anni dallo sbarco degli albanesi, non so se vi ricordate quella famosa nave Vlora stracolma di persone che ha attraccato nel porto di Bari nel 1991, ecco, dal 91 sono passati più di 30 anni in cui l'immigrazione è diventata la norma di questo paese, dovrebbe essere una cosa strutturale, organizzata, gestita come Dio comanda, da cui trarre il meglio in termini di lavoro, di menti, di futuro, di natalità. E invece noi no, noi dopo 30 anni continuiamo a trattare l'immigrazione come se fosse un'emergenza. Non è un'emergenza, perché le emergenze non durano 30 anni, è la normalità. L'immigrazione, dobbiamo entrare in quest'ottica, ma la povera gente, capito, che vive sempre peggio. Noi, la mia generazione di trentenni, vive peggio dei propri genitori e dei propri nonni qua in Italia, con minori prospettive. Anche gli stessi anziani o diversamente giovani, come dice lei, capiscono che i tempi sono molto peggiori rispetto a quando loro invece erano giovani, lavoravano, eccetera. E quindi non riuscendo a capire il perché di questa decadenza, la cosa più semplice da fare è imputarla ad agenti esterni o agli immigrati, quando non è così. Non siamo in competizione, siamo tutte persone che hanno bisogno di costruire il proprio futuro. Italiani e non italiani hanno bisogno di vivere bene, quanto meglio possibile. E tutto questo odio, ripeto, non proviene soltanto di per sé dalle persone, ma è frutto di un chiaro intento di una certa politica di dividere, come diceva lei, e di raccogliere voti sulla pelle delle persone, perché di questo si tratta, no? Invece di parlare di sanità, di pensioni, di povertà, come abbiamo parlato noi in questo momento, si parla sempre di quei 200 che arrivano sfiancati a Lampedusa e che sono il male. Grazie Sindaca Manusci, le darò i numeri anche, se mi permette, la Natalie Lazzari. Grazie, sentiamo Natalie come ci saluta. Natalie Lazzari come ci saluta in base anche a quello che ha detto Cindy Manusci, questo immigrato che viene visto come brutto, sporco e cattivo. Sì, dobbiamo ricordare che noi tutti in qualche modo abbiamo nella nostra famiglia degli immigrati e se dici di no devi riguardare bene il tuo albero, perciò siamo tutti noi immigrati e siamo tutti noi a fare riverenza a quelle persone che sono venute prima di noi e che hanno avuto il coraggio di voler qualcosa di più per i loro discendenti, cioè noi. Noi oggi abbiamo l'abbondanza che abbiamo per atto di coraggio di queste persone. Perciò quando la sindaco porta
questa immagine di questa nave che arriva a Bari, mi ricordo bene di questa foto del 91, e dobbiamo ricordare che tutti noi abbiamo parte in quella foto, siamo parte di quelle persone e possiamo almeno lasciare un attimo l'ignoranza per un secondo da parte e ricordare che ci sarà un modo di trovare la metà strada, perché se partiamo con l'ignoranza che abbiamo sul nuovo, sul diverso, non si farà niente, ma se abbiamo un pochino, metà dell'ignoranza, quello che abbiamo oggi, riusciamo a costruire, no? Facciamo questo passaggio e utilizziamo gli immigrati, cioè noi, come forza per il nuovo, no? Per fare ancora meglio, no? Cioè per migliorare ciò che abbiamo già fatto finora. E ci sono i segnali che magari è il momento, no? Per esempio il Nord Italia ha un tasso di natalità ancora più basso e perciò magari adesso sarebbe il momento di avere un occhio di riguardo a questa popolazione che può emigrare e può adattarsi e essere nuova vita in questo paese. Allora Natalie mi deve promettere che quando viene in Italia verrà a trovarmi, verrà in presenza direttamente, me lo deve promettere, ci tengo tanto. Poi andremo a trovare anche la sindaca Manusci, faremo un bellissimo giro su queste meravigliose montagne, non so per quanto ancora avremo la fortuna di averle, speriamo di sì. Perciò grazie, se lei permette darò i riferimenti, Natalie, alla sindaca, così vi scambiate anche delle impressioni. Grazie e veramente grazie Natalie Lazzari per quello che ha detto questa mattina. Avete capito chi ha parlato e cosa ha detto. Grazie veramente, mi saluti San Paolo del Brasile, siamo tutti là perché anche sono le 5, ormai le 6 del mattino, ma siamo là con il cuore, questo popolo meraviglioso, ecco, sempre allegro, pieno di gioia nonostante le difficoltà. Forse dovremmo imparare da questi popoli. Grazie, grazie, grazie anche alla sindaca Manusci. Sentiamo come ci saluta la dottoressa. Dottoressa, come ci saluta dottoressa Martin, cosa vuole dire? Che sono contenta di essere stata qua anche in questo secondo momento in cui si è parlato in particolare di inclusione, si è parlato di radici, si è parlato di pace. Io credo che l'odio, il razzismo, la guerra non portino da nessuna parte e che sia fondamentale appunto includere le persone che comunque sono una nostra quotidianità, che sono gli immigrati, in maniera attiva nel nostro paese, quindi vedendoli non come una difficoltà ma come una risorsa. E voglio salutarvi con una frase che secondo me racchiude un po' tutto quello che abbiamo detto questa mattina. Quando perdiamo il diritto di essere differenti, perdiamo il privilegio di essere liberi. Un mandi a tutti. Grazie, grazie anche alla dottoressa Martin di essere stata con noi, grazie a Cindy Manusci, grazie veramente a Natalie Lazzari, veramente alla dottoressa Martin per l'ultima frase, Valentina Martin, che ha detto che fa molto riflettere. Grazie, grazie, pubblicità. Allora vi presento altri graditissimi ospiti. Abbiamo in presenza la dottoressa Marzia Stefani, dottoressa in scienze motorie, non a caso, poi ne parleremo, assieme a Franco Romano, presidente onorario Radio Club Città di Treviso, servizio radio emergenza, questo famoso SER che la Mirella non dimenticherà mai, e penso sia collegato anche da Vittorio Veneto Francesco Introvigne, presidente ANA sezione di Vittorio Veneto, Associazione Nazionale Vittorio Veneto. Vediamo se c'è anche il presidente, non lo vedo, vuol dire che deve... È appena caduto, è anche pesante, mi raccomando presidente. Allora eccolo qua il nostro presidente Introvigne, sempre grazie, quando Mirella chiama lui risponde sempre. Però io partirei anche con lei presidente, ma anche con la dottoressa, a vedere questo video,
perché Andrea Dan si sta muovendo, Associazione Emanuela, questo uomo che ha perso questa figlia, questa bambina, che non si è dato per vinto, che sta cercando di far capire l'importanza della sicurezza quando guidi, che sia una macchina ma anche una motocicletta. Ieri abbiamo sentito di un altro ragazzo in Vespa che è morto purtroppo. Allora forse se tutti quanti cominciamo a firmare, ecco, Andrea Dandar andrà nelle piazze, inizieremo il 10 di novembre a San Zenone degli Ezzelini col sindaco Fabio Marin, che ha messo a disposizione proprio tutta la comunità per far capire l'importanza di questa raccolta firme, per arrivare poi a Bruxelles e far sì che diventi l'airbag nelle motociclette obbligatorio. Andiamo a vedere di cosa si parlerà e di cosa firmeranno le persone, iniziando il 10 novembre a San Zenone degli Ezzelini con Andrea Dan. Allora mi fa molto piacere, soprattutto per questo uomo. Pensate, la perdita di un figlio cosa fa esplodere? Invece di richiudersi, rimboccarsi le maniche, cercare di aiutare la comunità perché non succeda più. Di questo uomo ne hanno detto di tutti i colori. Io dico sempre che lui ha fatto le ciambelle e come tanti delle volte escono col buco e delle volte senza buco, però fa le ciambelle. E quelli che parlano non ne hanno fatto neanche una, anzi lo denigrano, lo deridono, lo accusano e questo fa molto male. E la Premier ha usato una parola, infami. Allora chiedo a Romano, che è anche un caro amico, a Franco Romano della Mirella, era una parola che usavamo anche noi tanti anni fa. Sei un infame, dicevamo. Quando una persona era proprio spregevole, che non riusciva a capire, usavamo questo termine, poi è sparito fortunatamente e la Premier Giorgia Meloni invece l'ha ritirato fuori. Ecco, cosa vuol dire secondo te questa parola è abbinata a tutti quelli che non riescono a capire che c'è la possibilità di aiutare questi genitori che hanno perso i loro figli? Pensate che tragedie che non passano mai, non è più quella vita, è un'altra storia che tu fai. Tu hai perso metà di te stesso, se non quasi tutto. Io ieri ho avuto un incontro anche con le mamme, so di cosa parlo. Eppure qualcuno ancora non ascolta. Se sei ricco, te lo prendi l'airbag. Quel problema c'è, la tecnologia, scienza e ricerca assieme. Avete visto che meraviglia hanno fatto? Anche la dottoressa è rimasta allibita, anche Fran, non l'avevano mai visto. Allora, perché non si vuol capire? Franco Romano, tu hai fatto tante battaglie nelle strade, tu sai di cosa si parla, di incidenti, la prevenzione, ecco, prego. Per me questa qui è una cosa nuovissima perché mai visto una cosa di questo genere. Direi più importante, cioè molto più sicuro dell'airbag che abbiamo in macchina, perché in macchina ti può anche soffocare. Questa qui è una roba eccezionale. Pensavo fosse un tipo airbag come quelli che usano nella Formula, nelle MotoGP, ecco, dato che vediamo che incidenti mortali nel settore sportivo rarissimi ormai, si fratturano qualcosa, una roba eccezionale. Direi, sono rimasto sbalordito, anche per, ecco, l'unica cosa che penso che bisognerebbe intanto obbligarlo. Infatti. E il prezzo che sia accessibile un po' a tutti, ecco, aiutare un po' tutti. Se no dovrebbe subentrare lo Stato a collaborare, cioè quando acquistano la moto che ci sia un indennizzo dello Stato per quelli che non possono acquistarlo. Ma penso che non dovrebbe costare moltissimo.
Allora, siccome in politica contano i numeri, se tu hai i numeri vieni ascoltato, se tu non hai i numeri non vieni ascoltato, anche se è la cosa più bella e più brava del mondo che vuoi fare. Allora, Andrea Adamo ha avuto invece questa idea di una raccolta firme da parte delle comunità, ecco, lui andrà nei comuni, vedremo che i comuni accetteranno, per poi andare a Bruxelles, lui ha già iniziato a bussare a questa porta, per far capire l'importanza di quello che sta facendo vedere, che è un bene della comunità. Ecco, sentiamo anche il Presidente Introvigne. Cosa ne pensa, Presidente, di questo uomo che contro tutti e contro tutti sta cercando di fare una battaglia per vincere una guerra che riguarda tutti noi, la nostra incolumità? Pensate, prego, Presidente Introvigne. Io credo che vada incoraggiato, sostenuto, aiutato nel raggiungere l'obiettivo che si è prefissato, perché è di interesse comune e generale e soprattutto è rivolto proprio a salvare tante vite. Sentiamo anche la dottoressa Marzia Stefani, dottoressa in scienze motorie. Capite perché è tutto collegato, dottoressa? Perché se si salva e non si fa male non ha problemi e è un costo anche inferiore a quello che potrebbe costare magari se si facesse tanto male. Ecco, tutti i percorsi che poi dovrebbe fare. Cosa ne pensa di questa idea che ha avuto questo uomo, Andrea Adamo? Allora, hanno detto queste due autorità molto più di me. Io mi fermo un po' sul piano umano e dico che la forza che questo genitore e altri, che la storia ci sta portando anche in TV davanti, insomma, come esempi veramente di grande umanità, che di fronte al proprio dolore riescono ad accoglierlo e poi farne un uso positivo per la comunità, e quindi non si fermano al proprio dolore, non si fermano a lamentarsi o a imprecare rispetto a un destino o rispetto a qualcosa che è accaduto, perché ormai indietro non possono tornare, e allora cercano di dare un contributo importante. In questo modo, in qualche modo, curano se stessi, onorano la perdita che hanno avuto e danno un contributo importante. Quindi io credo che questa iniziativa, come molte altre che nascono dalla sofferenza, vadano assolutamente accolte, incentivate, appoggiate come... Ecco, allora, parliamo di scienze motorie. Quanto importante sono conoscere questo corpo umano, facendo anche prevenzione, curandolo e cercando di dare il massimo. Però è difficile perché i soldi sono pochi, non è che tutti possano curarsi come dovrebbero curarsi. Penso a quelle famiglie che hanno questi ammalati a casa, dove non arrivano questi servizi alla persona perché manca sempre qualcosa. Eppure nella Costituzione è un diritto a essere curato. Cosa dice? Com'è la situazione del suo importante osservatorio, dottoressa Stefani? Lei ha puntato un po' l'attenzione su quello che è la riabilitazione o il conservare delle abilità che stanno decadendo, quindi lì si parla magari di persone che sono a casa, che non riescono più ad essere autonome e che avrebbero bisogno di anche solo essere aiutate ad alzare un braccio, ad acquisire un minimo di dignità nel fare le proprie cose. E come diceva il signor Franco, ci sono famiglie che potranno comprarsi l'airbag e ci sono famiglie che questo airbag non lo potranno comprare, ma noi di fronte alla Costituzione abbiamo tutti la stessa dignità, gli stessi diritti, e quindi credo che sarebbe importante continuare a fare appelli affinché questa uguaglianza sia veramente vera sempre e reale. Poi io non ho nessun potere se non dare il mio servizio, la mia parola, eventualmente il mio braccio nel caso in cui è. Però qualcuno sopra di noi dovrebbe occuparsene veramente fino in fondo. Quindi... Ma mi sembra che siamo lontani, anche perché parliamo di obesità, che preoccupa molto i pediatri, mi dicono sempre di parlarne perché non si parla abbastanza. Il famoso ciccio bello non fa bene, lo diciamo quelle mamme che allora dicono guarda mio figlio, io lo guardo e dico Maria Vergine, ma cosa gli hai dato da mangiare? Dico Cristo. E soprattutto lo sport che viene praticato dai 5 anni in poi. Prima è a discrezione dell'educatore, della struttura dove tu porti tuo figlio, e questo lo trovo inammissibile, visto i problemi che abbiamo. Cosa dice? Quanto fa bene invece il movimento? Allora, ecco. Io mi occupo
di molte cose, ma della prima infanzia, quindi vuol dire proprio 0-6, anzi ho un master nello sviluppo motorio della prima infanzia, e si fa fatica a far capire quanto il movimento sia importante per i bambini, e quindi si pensa che debbano iniziare a fare sport dai 6 anni e soprattutto uno sport di tipo proprio esclusivamente professionistico. E quindi si privano i bambini di tutte quelle esperienze motorie, che sono poi anche esperienze sociali, relazionali, ma soprattutto motorie, di imparare ad amare il movimento e quindi poi di sentirsi bene, di avere voglia di continuare a farlo, e si portano molto tardi. Quindi è importante che i bambini dai 0 ai 6 anni vengano accompagnati da persone capaci di fare non un'attività motoria adattata a quella che è quella dei 6 anni al bambino piccolo, ma da professionisti capaci di fornire strumenti adeguati in base allo sviluppo, in base all'età del bambino, capaci di farli muovere, perché il movimento non solo contrasta l'obesità, che è una piaga importante, insomma, ma aiuta anche ai bambini a crescere meglio, a stare in relazione con gli altri, a imparare il contesto sociale, a mettersi in relazione, a muoversi, ad essere coordinati. Adesso non voglio fare collegamenti strani, ma anche una persona che guida una moto, che guida una macchina, se ha anche delle abilità, delle competenze motorie, ha una coordinazione, una reattività, un'attenzione diversa, no? Perché noi siamo connessi a tutte le nostre abilità, non è che sappiamo solo saltare. Questo salto ci serve per anche passare una buca dove c'è l'acqua o correre per andare a prendere l'autobus. Non dobbiamo correre e saltare solo per fare una prestazione sportiva, no? Ha fatto bene a evidenziare questa cosa, perché tutto vede che è tutto collegato. Le l'avevo detto. Okay. Adesso abbiamo la nostra bimba, abbiamo Tamara da Spresiano. Vai Tamara. Scusami. Tamara sta tossendo, ti ho sentito, vai tranquilla. Non sta bene. Ciao Mirella, come stai intanto? Bene cara, bene, grazie. Scusa Mirella, volevo farti due domande ai tuoi ospiti. Sì. Una, allora, io avrei piacere fare volontariato alla Protezione Civile di Spresiano e volevo chiedere al tuo ospite là se ha un numero telefonico per diventare volontariato della Protezione Civile. La seconda cosa, volevo chiedere alla dottoressa. Allora, io sono sovrappeso purtroppo perché mi piace mangiare tanto, ma comunque non importa. Volevo chiedere se la piscina, l'acqua gym va bene una volta alla settimana o se devo farne più di una volta alla settimana. Sto per morire. Ok, grazie Mirella, ciao, buona giornata. Ciao Tamara, è più che una volta a settimana col peso che hai, mi sa che dovresti andare tutti i giorni a far movimento, non piscina, a far movimento. Allora, intanto Franco Romano. Ma io le posso rispondere alla tua amica, rivolgiti al tuo comune, perché il tuo comune è un gruppo di protezione civile. Loro ti possono indicare quale settore che ti può interessare, perché la protezione civile è vasta. Per esempio noi seguiamo le telecomunicazioni, per vivere facciamo anche qualcos'altro perché sennò contributi dallo Stato non ne vengono. Ho dei gruppi antincendio anche che hanno fatto un corso, allora ci chiamano e prendiamo un rimborso che ci serve per mantenerci, ecco tutto qua. Però se tu ti rivolgi al tuo comune, senza dubbio ti sanno indicare dove ti puoi appoggiare, il tuo interesse è anche di volontariato che vuoi fare. Ascolta la Mirella, vai dal sindaco che è lui responsabile della protezione civile, che così ti dà la risposta subito, che Marco Della Pietra è anche un amico, perciò vai a trovarlo, perché chi vuole fare volontariato va supportato. Certo. Vai. No, volevo dire alla dottoressa, anche gli anziani devono camminare molto. Io cammino moltissimo. Assolutamente. Guardi, io ho più di 80 anni. Non ha detto quanti, ha detto solo più. Io non lo sapevo, quindi complimenti. Ho più di 80 anni. Appunto, effetto sorpresa. Io cammino moltissimo. Sempre. Faccio i 5-6 km al giorno a piedi. Molto bene. Sono uno sportivo perché a me piacciono le macchine sportive, ho più di una macchina sportiva, macchine che fanno oltre i 250 km all'ora. Io ho paura. Però bisogna andare in pista con le attrezzature dovute, con il casco dovuto, con tutto. Se
andassi in motocicletta me lo prenderei subito l'airbag, quello lì, perché è una cosa mai vista, eccezionale. E propongo che anche noi, se fare raccolta di firme, ci mettiamo in mezzo anche noi col mio circolo, che quest'anno è il 35esimo anno che io l'ho fondato. Allora lo dirò a Andrea Dan di mettersi in contatto anche con Franco Romano, perché sta cercando di fare una cosa veramente utile. Allora, dottoressa, per Tamara. Beh, ecco, intanto complimenti, perché anche per Tamara è un esempio, no, di come anche oltre gli 80 anni e non sappiamo quanto ci sia ancora voglia, addirittura mi prendo una moto e prendo l'airbag, quindi ecco, rispetto a Tamara, allora cosa rispondere? Allora, l'alimentazione l'ha detto da sé, le piace mangiare, non è che non bisogna mangiare, però magari educarsi un po' ai tipi di cibi che possono essere più utili. Poi rispetto all'attività fisica, è necessario, lo dice l'OMS, non lo dico io, fare almeno qualcosina per gli adulti, almeno 3 volte alla settimana. Per i bambini si parla di tutti i giorni, almeno 1 ora al giorno, e di non lasciarli seduti per più di 1 ora di seguito. Per gli adulti si parla almeno di 3 volte alla settimana. Quindi, al di là di quello che ci dice l'OMS, che comunque accura la nostra salute e il nostro benessere, perché è una prevenzione anche proprio, come diceva Mirella, a livello economico, io direi che una volta è un po' poco, perché lei non riuscirà neanche a trarre soddisfazione da quello che fa, perché la fatica sarà sempre una nuova fatica ogni volta. Mentre se inizia ad andare 2 o 3 volte alla settimana, insomma, anche il fiato, il cuore inizia ad allenarsi, i polmoni iniziano ad essere un po' più elastici, lei fa un po' di fiato, e quindi magari è anche il benessere ormonale che deriva dall'attività fisica, no? Quindi quegli ormoni del benessere di cui tanto si parla, 1 volta alla settimana, insomma, fanno fatica i neurotrasmettitori a rilasciarli, no? E quindi se lei va più spesso incomincia ad essere di più buon umore, inizia a mangiare meno, poi si sente meglio e magari... Hai sentito cosa ha detto la dottoressa Tamara? Te hai ormoni in giro che ti fa sorridere, esatto, ecco, ti fa veramente iniziare la giornata in maniera diversa. Esatto. Allora, Presidente Introvigni, visto che abbiamo parlato della nostra bimba di Tamara e l'abbiamo sentita, io so che voi fate questi campi estivi con i giovani, e quello che veramente ha dato prova di quello che dico tutte le mattine non è che non ci siano i giovani e che non abbiano voglia di fare, basta andarli a prendere come avete fatto voi. È stato dichiarato, mai avremmo immaginato di avere tanti ragazzi che vogliono ritornare oppure iniziare a fare i campi estivi. Allora, non è vero che non hanno voglia di fare niente o non ci sono, bisogna intrigarli, e soprattutto anche il cellulare non si pensano, perché stanno facendo delle cose che, se loro sono i protagonisti, e le intrigano. È vero o non è vero, Presidente Introvigne? Assolutamente sì. Beh, l'esperienza nostra di quest'anno 2024 è a livello nazionale di aver realizzato 12 campi scuola su tutto il territorio nazionale, dalla Sicilia, Val d'Aosta, Friuli Venezia Giulia, con più di 800 giovani dai 16 ai 25 anni, impegnatissimi, soddisfatti, con la voglia e desiderio anche di tornare nel limite del possibile. E vorrei sottolineare una cosa: non è che i nostri campi siano all'acqua di rose, siano così scontati e semplici e solo ludici, anzi noi richiediamo impegno, dedizione, sacrificio, sforzo fisico. Anche l'aspetto ludico non è marginale quello, però è dentro un programma ben prestabilito che i giovani apprezzano, che svolgono con la massima attenzione ed impegno e vanno a casa soddisfatti anche di aver lasciato in deposito per tutto il giorno il cellulare, usandolo solo un po' di spazio ridotto la sera o nel caso di necessità, ovviamente. Per cui ecco, la materia prima c'è, basta cercarli, offrir loro le opportunità e arrivano e si impegnano. Certo, se li lasciamo per le strade a vagabondare, ecco, quella è la peggiore dell'educazione che possiamo noi lasciar fare o proporre. Grazie per queste parole, perché fanno molto piacere, perché dicono quello che dice la Mirella tutte le mattine: basta andarli a prendere sti giovani, ci sono, ma bisogna andarli a prendere, bisogna intrigarli, bisogna farli diventare protagonista, perché se cominciamo sempre ad ascoltarci, a dirci le cose tra di noi, sono loro che devono sedere, penso dottoressa, su questi
tavoli di concertazione e siamo noi che dobbiamo ascoltare, sono loro che devono parlare, fare domande, chiedere, noi dobbiamo ascoltare e possibilmente rispondere in maniera adeguata. Cosa dice? Quanto è importante ascoltare le persone, perché da là parte il tutto. Parla che io ti curo, ma se non parli da dove inizio? Allora, io sono la promotrice della comunicazione assertiva e dell'ascolto attivo. L'ascolto attivo significa andare ad ascoltare veramente quello che la persona ha nel cuore, quello che ti sta dicendo, indipendentemente che tu lo trovi giusto o sbagliato, ma accogli questa persona. Quando c'è accoglienza e ascolto di quello che la persona ha dentro il suo cuore, allora a quel punto inizia un dialogo, a quel punto io come educatore, come alpino, come qualsiasi altra persona che si interfaccia con i ragazzi, allora possiamo attivare dei percorsi, possiamo attivare una comunicazione, possiamo rispondere ai loro bisogni e fare qualcosa veramente che li interessi, che gli sia utile e che abbia una risonanza dentro di loro. Se invece noi adulti rimaniamo nella nostra posizione, abbiamo le nostre cose confezionate, gliele diamo con la pretesa, la presunzione che queste siano quelle di cui hanno bisogno, secondo me è un insuccesso dell'educatore. Noi dobbiamo essere intanto dalla parte dei ragazzi, io ci sono sempre, cioè io sono sempre dalla parte prima dei ragazzi, e poi ascoltarli, perché sono loro, nessuna persona è esperta del proprio problema o delle proprie necessità quanto se stesso. Quindi se noi siamo incapaci di ascoltarli, siamo capaci di dargli qualcosa di utile, altrimenti ci mettiamo a posto la coscienza, qualcosa abbiamo fatto, ma poi ci ritroviamo a parlare male, sti giovani non accolgono niente, non capiscono. Allora bisogna ogni tanto chiedersi se è sempre il ragazzo che non capisce o se è l'adulto che è un po' rigido nelle sue cose. Questo bravissima dottoressa Stefani, bravissima a credere nei giovani, è il nostro futuro, sono il nostro futuro, perciò ascoltiamoli. Vedevo che guardavi la dottoressa molto interessato, Franco Romano. Sì, perché se non ti ricordi, quando noi negli anni '80 abbiamo fatto a livello provinciale l'indagine sulle stragi del sabato sera, cos'è che facevamo? Ogni gruppo dei vari settori, cioè di ogni comune, presidente, entravamo nelle discoteche e coinvolgevamo i ragazzi. Ragazzi, sapete che quando uscite da qua dovete uscire limpidi, non dovete bere troppo o dare la possibilità a un vostro amico di non bere e portarvi a casa. Ecco, volevo dire, ci ascoltavano, molto attenti, non dicevano nulla perché capisco, erano con la ragazza, vabbè, ascolta, però tutte quelle volte che noi eravamo fuori, perché abbiamo fatto diverse serate fino a mattina, perché poi ci mettevamo su varie strade di grande comunicazione, sugli incroci, eravamo tutti in divisa, ci vedevano, rallentavano, perché ci prendevano per la polizia stradale, non lo so. Tutte quelle volte che siamo usciti non abbiamo avuto morti. Posso dirle una cosa? Che io le sono molto grata per questa cosa, perché secondo me quello che voi avete fatto, avete dato il vostro tempo e avete dato una testimonianza di come si deve fare con i ragazzi. Cioè io ho messo le mani in pasta, vengo fuori, faccio la notte, sono qui per te e per darti una mano, non per dirti cosa bevi sciocco, ma bevi però proteggiti prima, crea le condizioni. E secondo me questa è una cosa grandissima, perché quando i ragazzi sentono che tu non sei solo lì a fare la morale o a giudicarli, eccetera, loro ci sono, rispondono. Quindi io veramente vorrei che tutti gli adulti si mettessero con le mani in pasta, non mi viene un'altra parola, perché voi l'avete fatto e questa è veramente una cosa... Però non è servito a nulla. No, oddio, adesso mi tolgo l'entusiasmo. No, non è servito a nulla dare questa dimostrazione alla comunità. Ok. Perché? È inutile fermarli quando si sono fatti male o che corrono forte e dargli la multa. Dovrebbe le forze dell'ordine andare loro al posto nostro sulle discoteche. Certo. Ragazzi, vi aspettiamo fuori, vi raccomando, correte piano, rischiate di morire se bevete, perché la strada non è quella che credete di vedere. Questo dovevo fare. Noi saremo sempre disponibili a dare anche una mano alle forze dell'ordine, perché noi siamo usciti, tu lo sai, qui a Treviso ci hanno ascoltato molto bene con la polizia stradale, con la Guardia di Finanza, anche con loro siamo usciti insieme
a lavorare, ma per il bene. Ecco, colpire meno con multe, direi. Certo. È meglio piuttosto insegnargli a vivere a sti ragazzi. Ma Con non esempio solo. anche. E quando abbiamo visto che questi ragazzi non parlavano, perché quando Franco dice noi, perché c'ero anch'io con loro, forse siamo stati i primi a partire in assoluto, davamo dei fogli, dei test da fare all'interno della discoteca, ti ricordi? Sì, sì. Dove il ragazzo, in maniera anonima, descriveva il suo disagio. Avevamo anche con dei ragazzi, erano stati loro a compilare questi moduli, ti ricordi sì. Franco? Fare le domande, loro che facevano le domande ai loro ragazzi. E mi dispiace che questi moduli siano andati persi. Non li ha raccolti nessuno. Perché, perché non gliene frega niente a nessuno poi alla fine, come ha detto Franco. Questa è inutile che ce la giriamo attorno, tu fai tanto, ma... parlato la volta scorsa, ecco, anche con rappresentanti dello e Stato. c'erano disegnati dai ragazzi anche le fasce. Sapete quando vedete che vi danno le percentuali? Ecco, facevano le percentuali delle risposte colorate, giallo, rosso. Ti ricordi Franco? Sì. Un lavoro bellissimo. Morto. Vai che vai bene. Presidente Introvigni, cosa dice? La prevenzione che voi state anche cercando di fare, prima avevamo da San Paolo del Brasile una ragazza meravigliosa che abbiamo sentito, Natalie Lazzari, le radici, ecco dove siamo partiti, chi siamo. Voi siete gli unici che quando vi radunate noi troviamo le famiglie, tutti. Sì, veramente vedi la famiglia che si unisce, giovani, meno giovani, anziani. Ecco, questo va detto, siete gli unici che sapete fare queste cose. Perché? Perché riuscite a intrigarli. Però anche voi avete un po'... Diciamo, sentite il bisogno di dire abbiamo bisogno di giovani. Com'è la situazione, Presidente Introvigni, che lei vede adesso, oggi? Prego. La situazione purtroppo è quella che tutti conosciamo, cioè quella di una grossa crisi, soprattutto nella gioventù, nei valori che non sono più quelli tradizionali, perché purtroppo la tendenza va altrove. Noi innanzitutto premetto, non siamo gli unici a perseguire determinati obiettivi, anzi noi ci impegniamo perché in questo crediamo molto, a partire appunto dalla famiglia. E a tal proposito vorrei ricordare che proprio a fine del mese scorso siamo andati a fare il primo pellegrinaggio degli alpini alla Sacra Famiglia di Loreto, proprio con lo spirito della famiglia, con lo spirito di rivitalizzare questa cellula fondamentale della società, dell'essere umano, del vivere. E abbiamo avuto, un bel seguito. L'approccio che noi abbiamo con i giovani, indubbiamente cerchiamo di far capire anche le ragioni storiche che ci portano noi a avere una certa mission, ad operarci per il bene e per la solidarietà, perché soprattutto quando si è nelle condizioni di poter dare e non di chiedere e di dover ricevere, è un vantaggio, è una posizione di privilegio, e quindi è giusto anche adoperarci in questo. I giovani a queste tematiche sono sensibili, una buona parte, e difatti anche nelle scuole non superiori, ma già a partire dal nostro passaggio che portiamo alle scuole primarie, si guardano con attenzione, ci seguono e poi portano frutto, anche perché portano a casa gli argomenti che proponiamo, diventano oggetto di elaborazione, di discussione in famiglia, magari di incontro, magari di invito anche, e questo a piccoli passi io credo che riusciamo a portare qualcosa di utile, guardando al futuro con speranza. Abbiamo bisogno di giovani, perché ormai di giovani non ce ne sono più che hanno fatto il servizio di leva obbligatorio, quindi puntiamo da anni ormai a un servizio civile. Noi lo definiamo obbligatorio, sperando che almeno in parte un qualche risultato si raggiunga, ma aperto a tutti, maschi e femmine. Dare alla nostra patria, al nostro paese, un po' della propria vita,
spendendo certamente anche le nostre risorse, ma soprattutto sapendo che poi in futuro ci sarà un grande ritorno. Grazie a Francesco Introvigne, presidente ANA sezione di Vittorio Veneto, grazie a Franco Romano, presidente onorario Radio Club Città di Treviso, grazie alla dottoressa Marzia Stefani, dottoressa in scienze motorie. E adesso vi lascio con Sinfonie di un dono di questa meravigliosa orchestra di ragazzi dai 12 ai 22 anni che sono i nostri solisti veneti. Grazie.